diciamo quindi toccato questi 4 comuni. La stampa ha parlato di circa 800 famiglie improvvisamente senza acqua potabile e quindi è scattata questa emergenza. Molte persone hanno deciso di acquistare l'acqua al supermercato, o altri sono andati nei vari punti con le autobotti e con altri sistemi, diciamo, che i comuni hanno prontamente attivato. Cioè c'è stata una vera e propria... Naturalmente può comunicare il problema specifico all'ULSS, deve comunicarlo all'ULSS. L'ULSS deve dare questa notizia ai comuni e quindi definire che c'è un problema, e il comune a questo punto fa l'ordinanza. Quindi il giro è piuttosto complesso. Questo è lo stato che si è verificato nell'immediatezza del problema, diciamo, intorno al 2011 appunto. Non so se si vedono abbastanza, sì, si vedono bene. Allora, i pallini rossi, come potete vedere, hanno una presenza superiore ai 10 microgrammi litro, quindi molto superiore al limite stabilito dalla legge, cioè 1 microgrammo litro. Come vedete, la fascia parte appunto, come dicevo prima, da Quinto, e poi i pallini, quando li vedete blu, appunto sono quelli con i pozzi, chiamiamoli così, puliti, e la direzione va da nord-ovest verso sud-est. E i problemi che cui i cittadini sono andati incontro di fronte a questa nuova situazione il primo è l'approvvigionamento. Quindi come trovare alternative? Ecco, la proposta è ampliare la rete acquedottistica, e questa ovviamente è la proposta di maggior buonsenso, soltanto che non significa che ampliando la rete acquedottistica si può dire non ci importa nulla del problema del mercurio all'interno della falda, perché la rete acquedottistica ha bisogno anche di quella falda, tant'è vero che la Veritas ha chiuso alcuni propri pozzi che afferivano alla 8ª falda. Poi ci sono altri temi molto importanti che sono stati trattati in questi anni, fin da subito ovviamente, il problema dell'eventuale danno alla salute, perché nel momento in cui noi consumiamo acqua che ha questo problema, che ha questo inquinante, dobbiamo sapere quali possono essere i danni. Naturalmente la variabile importante è il periodo, perché nel 2011, quando noi abbiamo ricevuto questa informativa, in realtà l'inquinamento era già in atto. Come è stato spiegato dagli idrogeologi, il flume inquinante si muove, l'acqua in falda si muove ad una velocità di circa 1 metro al giorno, più o meno. Quindi se nel 2011, come avete visto dai pallini precedenti, l'inquinamento andava da Quinto fino, diciamo, a Preganziol centro, in sostanza significa che più o meno erano passati 10 anni. E la cosa particolare è che i pozzi a nord di questa fascia inquinata non dimostravano una situazione in calo, ma una situazione diciamo stabilmente inquinata. Quindi significa che tutta la fascia è inquinata e che è partita ovviamente da lì, ma non si sa bene, per esempio i primi, quelli più in alto, da quanto tempo, perlomeno 5-6 anni, bevevano l'acqua come pozzo privato, non come acquedotto, perché l'acquedotto fa i controlli. Lì c'è stata un'altra situazione molto particolare che noi abbiamo sottolineato con forza. Per quale motivo il parametro, io naturalmente appena ho ricevuto questa ordinanza a casa mia personalmente, ho preso immediatamente le analisi del pozzo mio che avevo fatto l'anno precedente, ho detto vado a vedere subito se ho il mercurio o no. Con grande sorpresa ho visto che non c'era il parametro mercurio. Quindi le analisi suggerite dall'ULSS 9 nel nostro territorio non comprendevano il parametro mercurio, anche se il parametro mercurio è uno dei parametri di verifica che stabilisce la legge dello Stato. Ora, perché c'è stata questa non considerazione del parametro mercurio da parte dell'ULSS 9? Perché
stato detto, diciamo, pubblicamente, non c'erano mai stati casi di questo tipo, quindi possono andare in deroga a livello regionale e togliere qualche parametro a caso. Naturalmente l'acquedotto, la Veritas non toglie nessun parametro, infatti la Veritas, quando ha avuto il proprio pozzo con l'inquinamento, se ne è accorta subito. Soltanto che un pozzo è qua, un pozzo è là, e gli altri erano, i pozzi privati sono molti di più, quindi evidentemente quello della Veritas, tra l'altro se poi uno va a vedere, era proprio nel lato, diciamo guardando verso nord, destro, sul bordo proprio della fascia inquinata, quindi se ne sono accorti molto tardi, insomma, per questo caso sfortunato. E questo significa che ci sono le persone che hanno bevuto, anch'io stesso, acqua con il contenuto di mercurio. Bene, professor Vattell, la interrompo un attimo perché per dare poi spazio anche agli interventi. Certo. Abbiamo piacere che ci sia un confronto anche con i presenti, ci sarà modo poi, anche rispondendo alle domande, di entrare nel particolare. Se è d'accordo, vuole concludere un attimo il discorso, poi passerei la parola al dottor Boccalon, sì, per darci un'immagine, insomma, di quella che è la situazione. Sì, effettivamente, perché appunto 6 anni di storia sono abbastanza lunghi e quindi chiaramente rubo troppo tempo. La cosa fondamentale da ricordare è che c'è stato un dialogo con la Regione da questo punto di vista per avere una possibilità di ricerca di questa fonte inquinante. La Regione ha stanziato con il progetto MEMO, monitoraggio mercurio significa la sigla MEMO, un finanziamento di 65.000 euro, e in questo finanziamento si diceva è attribuito un finanziamento per lo studio delle modalità di propagazione del flume inquinante delle acque sotterranee in alcuni comuni della provincia di Treviso, individuarne le cause e le eventuali modalità di intervento di risanamento, anche al fine di prevenire l'inquinamento di pozzi per uso acquedottistico e attingibili per scopi potabili. Questo è nel decreto che attribuisce i 65.000 euro all'ARPAB. Il problema è che il progetto MEMO si è concluso nel 2013, cioè 2 anni dopo, come la legge, come diciamo il decreto stabiliva, e non è stato scoperto assolutamente nulla, cioè il progetto MEMO ha soltanto fatto dei monitoraggi. Quindi noi chiediamo con forza che la fonte inquinante venga ricercata. La ringrazio, professor Vattell. Avremo, come dicevo prima, modo di approfondire in seguito. Voglio passare la parola a Gianluigi Boccalon, un geologo esperto di studi del sottosuolo, che ci parlerà della discarica di Melagon nell'altopiano di Asiago, di una bomba ecologica che minaccia il Veneto. La sorgente dell'Oliero, secondo bacino imbrifero d'Europa, è minacciata da una discarica in una cava a rischio crollo realizzata sopra delle grotte carsiche. Vi chiederete perché spostiamo adesso il focus su questo argomento, ce lo spiega bene il dottor Boccalon, prego. Allora, mi sentite se anche parlo senza microfono? Perché parlare di questo aspetto? Perché qui stiamo entrando in un acquifero che è diverso, è un acquifero carsico che però è l'acquifero che alimenta la sorgente più importante di tutto il Veneto, che sarebbe in grado di alimentare con 300 litri di acqua al giorno i 4 milioni di abitanti del Veneto. Ed è stata definita una sorgente da tutelare e salvaguardare per le future generazioni. Allora, il bacino dell'altopiano di Asiago ha anche economicamente un valore estremamente importante. Potremmo dire che questo capitale d'acqua può variare da 1 miliardo e 3 all'anno fino a 2 miliardi di euro all'anno. Ora, queste sorgenti sono gravemente messe a rischio da
un problema che è stato già evidenziato 20 anni fa. Vi mostrerò lo studio di 20 anni fa. Mi è stato chiesto da parte del presidente di un gruppo grotte di redigere una relazione geologica in un'area che aveva un basso interesse speleologico e proprio un'area che non conoscevo, e proprio perché su quell'area era stata progettata una discarica. Una particolarità che ha quest'area è che all'esterno non si vedono fenomeni carsici evidenti, perché le grotte si formano principalmente a causa dell'aria che condensa. È un fenomeno studiato e per la prima volta la pubblicazione è stata fatta da Klimczuk nel 1995, eravamo nel 98, era abbastanza recente, e possiamo vedere che nei periodi più freddi l'aria più calda all'interno della grotta esce, sale e a un certo punto condensa quando arriva in prossimità della superficie. Nei periodi più caldi accade l'inverso. Questo vuol dire che in alcuni punti particolari inizia a condensare e a erodere, corrodere la grotta. Per cui abbiamo una prima fase in cui a un certo punto inizia a formarsi da dentro la roccia, l'abbozzo del primo pozzo, e come si può vedere nelle pareti di cava si vedevano queste cose. Per questa ragione in superficie non avevi segnali evidenti di carsismo profondo, però se guardavi le pareti di cava questi segnali c'erano. Tanto per dare un'idea, le pareti di cava erano più o meno il 10% dell'area che si poteva ispezionare. Nella fase B il pozzo si sviluppa e diventa sempre più importante. Lungo i piani di cava in realtà avevo trovato numerosi ingressi di cavità. A un certo punto mi ero addirittura stufato, perché dopo ne avevo trovati 15 e ogni volta bisognava topografarli, e ho detto basta, so già che qua sotto ci sono grotte. Nell'ultima fase abbiamo il pozzo arriva in superficie e le pareti davano anche questa evidenza. Si vedono i pozzi, le cave avevano asportato la parte, ma si vedono i pozzi. Tanto per darvi un'idea, questo cirolino qua, adesso guido una moto di grossa cilindrata, tanto per darvi l'idea dei tempi che sono passati, e qui siamo esattamente nella zona dove è stata impostata la discarica, dove possiamo vedere i pozzi che avevano già fatto capolino. La terza fase è la fase di crollo. In altopiano di Asiago abbiamo delle cavità importanti che rappresentano questa terza fase. Vedete questa cavità, attenzione dove metto le frecce, perché questo è uno speleologo, questo è uno speleologo, questo è uno speleologo. È tanto per darvi l'ordine di grandezza delle cavità che si possono fermare. Questa è la foto di allora, i pozzi che avevamo trovato e la carta geologica che appoggiava la relazione, dove si indicava l'assoluta inidoneità dell'area per il rischio di intercettare cavità di grandi dimensioni. Fatalità, il pozzo 7, che è questo, proprio in quei periodi ne avevamo fatto l'esplorazione ed era una cavità di 120 metri di sviluppo verticale con sale 20 per 20,
e le ruspe gli stavano camminando sopra e avevano poco più di 1 metro come spessore di roccia. Questi sono i pozzi presenti all'interno dell'area della discarica e in alcuni di essi c'era il flusso d'aria. Erano stati riempiti di materiale, ciò nonostante, questi erano i pozzi, ciò nonostante la discarica è partita. Questo era l'ingresso di quella grotta che abbiamo esplorato, 114 metri di sviluppo verticale. Siamo entrati dentro perché dopo 24 ore che una ruspa stava buttando dentro materiale, è uso comune fare così in quelle zone, questi sentivano il materiale che andava giù e in 24 ore una ruspa movimenta metri cubi di materiale e si sono un po' impauriti. Facciamo la nostra relazione, diciamo che era assolutamente un'area inidonea. Questa relazione viene pubblicata sul bollettino dell'edito con la Regione Veneto, viene pubblicata attraverso un'organizzazione anche internazionale. All'epoca c'era un progetto Interreg con Austria, Slovenia e Italia, si chiamava CATER, Karstic Water Research. Noi c'eravamo dentro, avevo fatto una relazione, l'avevano presentata, presento questo lavoro anche all'interno del progetto CATER e mi viene chiesto di presentare una relazione a Roma all'Istituto Superiore di Sanità proprio su un workshop per la formazione dei dirigenti delle ARPA. Me l'aveva chiesto direttamente Laura Volterra, che all'epoca era direttrice dell'Istituto Superiore di Sanità. Consegno le copie della relazione al presidente del gruppo Grotte. Ora, la relazione era stata fatta a patrocinio gratuito, visto che io facevo parte della federazione speleologica. Fatti tutti questi bei discorsi e considerato che il tempo che impiega un inquinante da quella zona ad arrivare alle sorgenti dell'Oliero è dalle 24 alle 48 ore, per cui un'emergenza sarebbe un'emergenza difficilmente gestibile, e essendo che l'acqua dell'Oliero alimenta l'acquedotto di Asiago, fa un salto di oltre 1000 metri di sviluppo verticale, ci sono le pompe che la portano su, si era stabilito che era assolutamente inidoneo utilizzare quel luogo per essere adibito a discarica. Tra l'altro c'erano tutta una serie di normative regionali che avrebbero consentito proprio di anche stabilire l'inidoneità. L'unico risultato che ha portato questo studio è stato il mio progressivo allontanamento da tutti i settori della Commissione Speleologica Regionale, la Commissione Scientifica della Federazione Speleologica Veneta e altri. Nel 2008 seguo una tesi di laurea in ingegneria ambientale e la seguo ho detto ok, la facciamo sulla cava, sulla discarica. E nel 2008, fatalità, sono state esplorate altre 2 cavità, l'abisso Flavia e l'abisso Rolling Stone, in quell'area. Questo è l'abisso Flavia. Attenzione, vi faccio vedere le freccette. Questo è uno speleologo, questo è un altro speleologo. È la cavità verticale a pozzo unico più profonda dell'altopiano di Asiago, per cui adesso siamo certi che quell'area è un'area soggetta a carsismo profondo di grande importanza, in cui gli accessi, come voi vedete, sono accessi strettissimi. Siamo pertanto in una fase di tipo B, quella che precede la naturale evoluzione, che è quella del crollo. Questi 2 bucanini, che erano quelli che avevamo visto, in realtà sono
sono stati esplorati per 146 metri di sviluppo verticale. La moglie del cavatore ha ringraziato perché il marito ci stava viaggiando sopra con la ruspa. Cosa è invece, cosa sono le sorgenti di Oliero? Bene, queste sono le zone delle sorgenti di Oliero che sono dentro il sifone. Nel corso degli anni sono state fatte delle esplorazioni da uno speleospaqueo di livello internazionale, Gigi Casati, e queste sono le cavità che ci sono dietro la sorgente. Perché vi volevo far vedere queste cose? Per darvi l'ordine di grandezza di quali sono gli oggetti che andiamo a studiare. E come vedete queste cavità nei momenti di piena si riempiono totalmente d'acqua, e questo è Gigi Casati, che ha continuato anche nelle esplorazioni dell'altra sorgente che è lì vicino, e adesso vi farò vedere. Queste sono la fuoriuscita delle sorgenti, Cobol dei Vecchi. Queste quando vanno in piena. Quando vanno in piena riescono a superare i 40 metri cubi al secondo. Cobol dei Siori. Queste sono in piena. Questa è l'altra sorgente, quella che viene chiamata dell'elefante bianco di Ponte Subbiolo. Ora, tanto per darvi un'idea, vedete questa linea? Questo è il livello del mare. È una sorgente di acqua dolce. L'esplorazione è stata fatta, è ancora vecchia questa, sono scesi di più. Siamo a meno 186 metri di profondità, per cui l'ultima trentina di metri in pratica è al di sotto del livello del mare. Cosa è accaduto nel 2016? Mi chiamano a fare un intervento ad Asiago sul consumo di suolo e presento esattamente le cose che avete visto, anzi le ultime non le avevo messe, presentato proprio il lavoro di 20 anni prima. Si sono accorti che adesso esiste una bomba ambientale pronta a rilasciare quello che gli è stato messo dentro. Tanto per dare un'idea, i primi anni in cui la discarica ha funzionato gli arrivava dell'indifferenziato, per cui non si sa che cosa ci sia dentro, e in questa zona dell'altopiano di Asiago sono arrivati addirittura le polveri di spazzatura dell'autostrada Bologna, per cui sono arrivati da fuori regione in una situazione di questo tipo. Ora, questa era la mia foto di 20 anni fa, adesso la discarica ha superato il livello delle case di Malga Melagon. Da tenere presente che quella era una zona in cui erano presenti degli impianti di risalita e aveva un indotto turistico che è stato stroncato immediatamente. Questi sono gli articoli che sono venuti fuori nel 2016, dove tutti sono cascati dal pero, quando poi le relazioni, all'incontro c'era anche il sindaco, ha detto: ma io di queste cose non ne so niente. Io gli ho chiesto: guardi che uno dei suoi assessori era del gruppo Grotta al quale io ho consegnato la relazione, e la relazione era stata consegnata alla comunità montana, per cui i dati all'epoca c'erano già tutti. Chiudo questa indicazione con una citazione di Epicuro di Samo, 341-271 a.C. Nella pratica è preferibile che un bel progetto non vada in porto piuttosto che abbia successo un progetto dissennato. Allora, questa è una situazione un po' strana in cui avete addirittura due geologi che vi parlano, è una specie in via di estinzione, e
alcune indicazioni che erano assolutamente semplici, banali, in pratica in grado di essere viste da chiunque, sono state disattese. Ho portato negli ultimi anni a fare delle verifiche anche un consigliere regionale, e il giorno in cui siamo andati su gli ho detto: beh, oggi ti faccio trovare una cavità nuova che non ha mai visto nessuno. Come? Erano 10 anni che non ci andavo su, siamo andati su una parete di cava, abbiamo osservato e abbiamo trovato una cavità, abbiamo appena tirato via uno strato, per cui immediatamente avevamo visto un ingresso di una cavità. Questo vuol dire che purtroppo c'è poca conoscenza del territorio e della storia del territorio, per cui ben vengano queste iniziative in cui si possa fare anche cultura, nel senso che non aspettiamo che nascano le emergenze per poter pensare poi come risolverle, ma cerchiamo di capire come prevenirle. Vi ringrazio dell'attenzione. Grazie al dottor Boccalon, e dall'altopiano di Asiago ci avviciniamo alla pianura. Passo la parola al professor Pietro Zangheri, che è presidente dell'Ordine dei Geologi del Veneto, che ha maturato una esperienza di lungo corso nei campi delle risorse idriche, del ciclo dell'acqua, idrologia, valutazione ambientale, caratterizzazione dei siti inquinati e progettazione bonifiche, geologia e valutazione di rischio idrogeologico applicati alla pianificazione urbanistica ed ambientale. Ci parlerà in particolare delle acque sotterranee e degli acquiferi della zona di Mogliano e Preganziola, quindi facciamo un po' il focus sul problema che interessa direttamente il nostro comune, i nostri comuni, la nostra provincia, sperando di non arrivare in ritardo come è successo in altri casi. Le passo la parola, grazie. Grazie. Qualcuno deve essersi scaricato il mio curriculum da internet, vabbè. Comunque sì, effettivamente mi occupo di acque sotterranee e, come poi ha già pronunciato il collega Boccalona, vi porto nuovamente l'attenzione sul tema delle acque sotterranee, che poi sono quelle che tutti noi beviamo, e in particolare proprio le acque sotterranee di questa zona dove immagino proveniate voi, e su questa questione del mercurio in falda, da cui parliamo ormai in realtà, come diceva Battel prima, ormai anche da parecchi anni. Proprio due numeri sul sottosuolo. Il sottosuolo è della nostra pianura. Prima avete visto un acquifero carsico, cioè quindi dove l'acqua viaggia in delle grandi cavità. Nelle nostre zone invece il nostro sottosuolo è formato di ghiaia, sabbia, argilla e così via, che comunque costituiscono un serbatoio di acqua, dove l'acqua arriva dalla precipitazione dei fiumi, dalle irrigazioni, dove l'acqua esce per motivi naturali, sulle risorgive e così via, oppure dove viaggia in profondità come qua a Mogliano, quindi ha un suo bilancio. E questo lo verrà mostrato prima il professor Battella, è un po' una schematizzazione un po' scolastica di come è fatto il nostro sottosuolo. Quindi nella parte più vicina alle montagne abbiamo terreni soprattutto permeabili, dove l'acqua si infiltra, si ricarica in modo più lento di quello che avete visto nell'altopiano, comunque si ricarica con elevate quantità e poi via via viaggia fino a queste zone dove invece gli acquiferi sono negli strati confinati e in pressione, per cui quando facciamo i pozzi l'acqua tende a uscire da solo, comunque ad avvicinarsi al piano compagno. C'è anche qualche numero di quant'è quest'acqua, e qui li trovate pure, vabbè, senza confrontarli con qualcos'altro, probabilmente questi numeri non vi dicono più di tanto, però se noi andassimo a confrontarli con degli altri acquiferi, così come l'acquifero di Oliero
di cui parlava prima Boccalona, anche questo è un acquifero tra i più importanti che ci sono a livello europeo. Quindi in realtà noi abbiamo, non so quantificarlo come ha fatto il collega in termini economici, comunque in termini scientifici abbiamo queste grandissime quantità d'acqua che fanno sì che ci sia anche un elevatissimo utilizzo, in realtà diciamo pure anche un elevatissimo spreco, in realtà, perché tutti questi pozzi che vanno senza motivi rappresentano poi un qualcosa che depaupera l'acquifero. Comunque quello che ci interessa alla fine è che abbiamo veramente un grandissimo capitale, una grandissima ricchezza d'acqua nel sottosuolo, acqua di grandissima qualità naturale. Grandissima qualità naturale. Purtroppo in realtà quella che vedete a sinistra è una cosa come archeologica, ormai era la foto del figlio di Boccalona, anche questa qui a sinistra è una cosa archeologica, la mia tesi di dottorato 25 anni fa, in cui avevo, era la prima volta che si faceva una cosa del genere in Veneto, avevo ricostruito quali erano gli inquinamenti che avevano colpito le acque sotterranee, che all'epoca erano soprattutto solventi clorurati, non so, tipo la tielina, il cromo esavalente e così via. E voi vedete che avete tutti questi plume, come chiamiamo noi tecnici, che si muovono come si muove la falda di fatto. Quello che vedete invece adesso è un caso più recente, penso che molti ne avranno sentito parlare, del caso della discarica Tiretta, che appunto aveva contaminato la falda arrivando fino alla zona del Sile a Quinto. E quindi noi abbiamo questa grandissima ricchezza, abbiamo anche però già da tanti decenni queste problematiche di perdita di qualità delle acque per motivi di inquinamento. L'inquinamento appunto, come si muove l'acqua, si muove l'inquinante. Quindi un giorno a Preganziol, se l'acqua da Preganziol si muove verso Mogliano, dopo non le 48 ore di cui si parlava prima, ma dopo magari 48 mesi, 48 anni, arriva nella zona a valle. E tanto per capire anche poi la particolarità di questo problema del mercurio nella falda in queste zone, è la zona la zona in cui è stato trovato il mercurio è una falda profonda, questa che vedete qui, parliamo di oltre 200 metri, giallo, e addirittura nella falda sottostante, quindi quasi a 270 metri, quasi a 300 metri. Quindi siamo in presenza di inquinanti che sono andati a interessare falde che la natura ha particolarmente protetta, non quelle in cui l'inquinante arriva in 48 ore in condotto caso, ma sottosuolo in cui l'acqua viaggia per tempi molto lunghi e quindi l'inquinante si muove in tempi molto lunghi. Che cosa vuol dire poi questo da un punto di vista pratico? Che l'inquinante che arriva in falda fa molta fatica ad arrivarci, però nel momento in cui ci è arrivato non è come su un corso d'acqua che dopo un certo periodo molto breve, ore, giorni, se ne sarà andato via. A quel punto rimane per tempi lunghissimi, che sono quelli che poi vi ha già accennato prima Mattella nella sua introduzione. Quindi questo nostro inquinante si muoverà, questo è quanto spesso questo acquifero che è stato inquinato, poi in queste zone l'acquifero tende a ridursi di spessore e quindi poi cambia, ma non vorrei annoiarvi con dettagli tecnici, quindi cambia velocità, può cambiare anche direzione e così via, però si muove lungo la direzione in cui si muove il nostro acquifero. Questo è quello che si è visto in realtà. Dava delle date abbastanza significative prima Vattella, che si è visto già alcuni anni fa, cioè nella zona di Preganziol, dove appunto c'è questo acquifero che è una schematizzazione di prima, era l'ottavo acquifero, è un acquifero che ha tra l'altro una elevata pressione, tant'è che i pozzi riescono a erogare l'acqua senza necessità di pompe, e si era
mosso in quella direzione. Di quanto si era mosso, qui trovate, questa è quella che vi ho mostrato prima, quindi come era distribuito questo inquinante quando è stato scoperto, e quindi anche con il limite di potabilità, prima vi si ricordava è 1 microgrammo al litro, quindi in realtà un limite anche molto prudenziale, perché in Italia i limiti sono più prudenziali che in tanti altri paesi, il che ovviamente non guasta. E si arrivava a valori all'epoca fino a 18 microgrammi al litro, che poi grosso modo sono gli stessi che si ritrovano oggi. Per cui noi abbiamo tutta questa fascia che da un punto, che non è l'origine dell'inquinamento, quello che vedete più a nord, è il punto in cui è stato determinato che il primo pozzo inquinato, ma non è il punto da dove comincia. Vuol dire che l'inquinamento, prendo qualcosa che non dovevo, l'inquinamento verrà da più sopra. E via via si è spostato lungo la direzione della falda, ovviamente. Che una volta con un calcolo anche abbastanza semplice, una velocità, quindi uno spazio diviso il tempo, avevamo calcolato con che velocità si stava muovendo quell'inquinante, andando a vedere via via come erano arrivati i picchi di inquinamento, e veniva fuori che la velocità media con cui si muoveva questo inquinante era di 1,3 metri al giorno, quindi circa 500 metri un anno, mezzo chilometro all'anno, che è più o meno la velocità della falla. L'inquinante può andare un po' più lento, un po' più veloce, in base a tutta una serie di parametri, però insomma questo qui è più o meno il valore. In realtà poi, andando a fare un po' più raffinati, veniva fuori che la parte all'inizio di Preganziola andava con una velocità più elevata, quasi 2 metri al giorno, poi via via diminuiva quando si arrivava qui verso nelle vicinanze di Mogliano, dove invece all'epoca non era ancora interessato. Questo legato a come è fatto il sottosuolo, alla permeabilità del sottosuolo, ai gradienti e così via. Per cui purtroppo non smentiti, facendo qualche semplice calcolo uno vedeva nei vari anni, in base poi a quelle che sono le direzioni delle falde, che possono anche modificarsi man mano che ci si sposta verso valle, insomma, quella che erano l'arrivo degli inquinanti. Questo è l'arrivo dell'inquinante nella zona di un pozzo ex SPIM, quello di via Marconi, sempre mi pare sia ancora Preganziola, dove si vede l'arrivo dell'inquinante che via via si avvicina al limite di potabilità in quel caso. Lì era maggio e là in Sì, fondo forse non si vede esatto perché c'è la linea in mezzo. Lì era maggio e là in fondo dicembre. Detto questo, perché uno dice vabbè, è inquinato, oltre a prendere atto che c'è una situazione di perdita di qualità dell'acqua e quindi le conseguenze sulla salute e così via, 3 banalissime domande, cioè per ora cosa è stato fatto? È stato fatto essenzialmente un monitoraggio di questo fenomeno, quindi si può fare qualcos'altro oltre ad andare a fare le misure sui pozzi. Si può prevedere come si evolverà questo fenomeno, è possibile intervenire per fermare, per modificare la situazione di inquinamento. Domande facili, risposte ovviamente un po' meno facili. Poi dal punto di vista dei gestori, di chi gestisce la risorsa idropotabile, in questo caso la risposta è stata allunghiamo le reti acquedottistiche, però questo non ci risolve ovviamente il problema del mantenimento di questa ricchezza comune che è questa falda di elevatissima qualità naturale. Sono in ritardo? No. Ecco, la prima cosa che penso sia logico per tutti noi andarci a chiedere è, cioè, qual è la sorgente di questa cosa? Ecco, io credo che questo dovrebbe essere anche se ormai sono parecchi anni che ne parliamo con Mattella o con altri, sia il primo problema da porsi, cioè
Chiaramente il sottosuolo è una cosa complicata, è una cosa che ha delle sue regole, che andare a indagare non è semplice, magari è anche costoso, ma è una cosa che nell'anno 2017 si può fare. E quindi cercare di andare a capire qual è, sulla base dei dati idrogeologici, dei dati della falda, da dove può venire questo inquinamento, per cercare di capire da dove viene la sorgente e quindi cercare di eliminarla, oggi è una cosa, non dico che al 100% siamo in grado di fare, ma è una cosa che sicuramente è importante cercare di andare a fare. Quindi il primo tema è: andiamo a vedere da dove viene questo inquinante, utilizzando i metodi che si usano oggi per studiare il sottosuolo. Quindi, siccome le direzioni si possono definire e quindi anche la direzione dell'inquinante si può definire, cerchiamo di andare a definire da dove arriva questo inquinante. Vabbè, questo è andato un po' fuori posto. Tra l'altro noi abbiamo, in questo caso del mercurio, abbiamo anche, perché il mercurio non sta da solo in questo inquinamento, sta insieme a una cosa banalissima che usiamo tutti noi a casa, cioè quando l'inquinamento da mercurio in questo caso è associato a un aumento di concentrazione di cloruri, quindi di una delle due parti del sale di cucina, dell'NaCl. E quindi in realtà anche con indagini molto facili riusciamo a vedere se abbiamo dei punti di misura dove ci potrebbe essere anche un'anomalia di mercurio. Al di là che poi negli ultimissimi anni anche la determinazione del mercurio, mi dico, in laboratorio è diventata molto più semplice, però in realtà con un sistema molto semplice noi riusciamo ad andare a vedere se ci sono delle anomalie, da dove abbiamo punti di presenza. Ecco, queste erano le cose che riassumevo prima di qual è la situazione attuale, che ci serve di base poi per andare a capire cosa succede, anche perché c'è anche chi ha affermato che in realtà questa presenza di mercurio potesse essere naturale. Ecco, vabbè, diciamo, io non ho la prova che non sia così, diciamo che potrei avere più di qualche dubbio, che mi pare strano che sia naturale, perché nelle nostre pianure di solito il mercurio è su valori 0,2, noi siamo arrivati a 18 e ha poi tutta una sua, non vi annoio con questioni tecniche, ha tutta una sua meccanismo di propagazione ben difficile da spiegare da un punto di vista naturale. Grazie al professor Zangheri per il suo intervento preciso. Come ricordavo prima, alla fine lasceremo lo spazio per chiarimenti da parte del pubblico. Passiamo su un altro tema, che è quello della salute. Quali ricadute possono avere questi inquinanti presenti nella falda, in particolar modo questa sera parliamo del mercurio? È davvero solo un problema dell'acqua potabile, cioè le ordinanze emanate dai sindaci che vietano l'utilizzo per l'acqua potabile o l'uso domestico, davvero ci tutelano, o ci sono comunque dei problemi dovuti al fatto che quest'acqua dei pozzi venga utilizzata anche per abbeverare gli allevamenti, per esempio per irrigare i campi e quant'altro? Ce ne parlerà il dottor Cordiano, Vincenzo Cordiano, che è presidente dell'Associazione Medici per l'Ambiente ISDE Italia della sezione di Vicenza. Questa associazione si occupa della salute dell'ambiente in cui viviamo per garantire la salute di ciascuno di noi. È un'associazione riconosciuta a livello internazionale ed è unica nel suo genere. È riconosciuta dalle Nazioni Unite e dall'OMS. Abbiamo detto che lo scopo è di curare l'ambiente nella sua globalità. Rientra negli obiettivi dell'associazione trovare degli strumenti che mettano insieme tutti quegli attori silenziosi che esistono e che purtroppo non sono visibili o ascoltati dall'esterno perché ignorati dai mass media.
Vincenzo Cordiano, medico chirurgo e presidente dell'associazione, ha analizzato anche studi ultimamente sui PFAS e i composti perfluoroalchilici dell'acqua nel Vicentino e in Veneto. Magari se in seguito ci vorrà fare anche un riferimento ne saremo grati. Le passo la parola, grazie. Grazie per l'invito, per questo interessante incontro dal quale ho imparato, ho preso tante cose, ma soprattutto che alla fine le falde acquifere, il problema della tutela delle falde acquifere è un problema che riguarda un po' tutto il Veneto, se non tutta l'Italia, e anche a livello globale, perché anche, come ha detto Cristina, sì, io negli ultimi anni forse ho cambiato mestiere, sono un medico ospedaliero sono presidente della sezione di Vicenza dell'Associazione Medici per l'Ambiente, ma ormai mi occupo più di PFAS, di questo inquinamento dalla falda acquifera, di quella che in pratica è stata distrutta e viene definita come anche lì la seconda falda acquifera più importante d'Europa, che dà da bere a milioni di persone. Praticamente è stata avvelenata, come ha detto il dottor Mantoan, perché è un recente workshop un incontro internazionale su PFAS, il dottor Mantoan, che si è tenuto a Venezia nel mese di febbraio, ha esordito dicendo che in provincia di Vicenza abbiamo avvelenato i pozzi, non so se questo era un plurale maiestatis, perché lì appunto c'era una ditta che ha inquinato da oltre 50 anni la falda acquifera, probabilmente nessuno pagherà per questo inquinamento, anche se sono ormai quasi 350.000 persone di 60 comuni di 3 province del Veneto che sono state esposte a queste sostanze. Sì, io faccio un po' di pubblicità alla mia organizzazione, forse non tutti la conoscono, appunto come detto prima è un'associazione Medici dell'Ambiente, ISDE, è la sigla internazionale, che è fatta non solo da medici, ma essendo una onlus poi è fatta anche da altri professionisti, da cittadini comuni. Tutti quanti possono sostenerla o iscrivendosi oppure facendo delle donazioni, per esempio donando il 5 per 1000. Allora qui si parla appunto devo parlare degli effetti sanitari dell'intossicazione da mercurio. Di mercurio ne esistono varie forme, classificate come forme inorganiche e forme organiche. E le principali fonti di esposizione per la popolazione generale, come possiamo essere noi, diciamo, quindi escludendo i lavoratori addetti all'estrazione, come vedremo, del mercurio e di altre sostanze, o comunque esposti per motivi professionali. Quindi le principali fonti di esposizione al mercurio sono il consumo di pesce e di molluschi e il numero di otturazioni dentali, quanto il mercurio viene ancora oggi utilizzato per le otturazioni dentarie. Il mercurio fa parte delle amalgame, con le quali appunto viene utilizzato per curare i denti, e da questo può essere rilasciato. Esistono poi alcune altre, quindi questo mercurio si può dosare sia nel sangue o anche nelle urine. Abbiamo detto che la principale fonte di esposizione è quindi con la catena alimentare, con gli alimenti sono i pesci, ma i pesci non perché nascono così dotati di un eccesso di mercurio, ma è perché probabilmente gli arriva, si accumula nei pesci a causa delle attività antropiche, perché appunto le origini del mercurio può essere in parte di origine naturale, per esempio dai vulcani, come vedete, però questa, perché appunto la combustione può generare mercurio che poi viene messo nell'ambiente e può poi viaggiare con l'aria e poi depositarsi al suolo e quindi andare a finire nella falda acquifera. Probabilmente questa, diciamo, l'origine naturale dai vulcani è una percentuale minima del mercurio che si trova nell'ambiente. La maggior parte può venire soprattutto per gli scarichi industriali, per gli impianti di combustione, soprattutto
di trattamento si usano nel carbone, con impianti che vanno a carbone, oppure nelle miniere per l'estrazione appunto di vari metalli, minerali, soprattutto l'oro, argento, eccetera. È un problema che riguarda soprattutto le nazioni cosiddette in via di sviluppo, in Brasile o altre nazioni dove non esistono più tanti controlli come nostri. Quindi alla fine il mercurio può andare a finire nell'acqua e va a finire soprattutto nei pesci. E qui vale detto che il pesce grosso mangia il pesce piccolo, perché mentre nei pesci piccoli la quantità che si accumula è minore, sia perché hanno una pezzatura, cioè quindi le dimensioni dei pesci sono piccole, ma anche perché probabilmente ci rimangono poco tempo nell'acqua, perché vengono poi mangiate via dai pesci più grossi. Ma i pesci più grossi poi alla fine possono andare a finire sulle nostre tavole, sui nostri piatti, e da qui la cosa più importante è che una volta che va a finire nei tessuti, nel sangue, si accumula tanto quanto più grande, diciamo, è le dimensioni dell'organismo. Per quello che ci riguarda, non trascurabile è la cosa che poi vedremo, è che il mercurio può passare liberamente attraverso la placenta durante la gravidanza dalla madre al feto, e quindi i bambini possono nascere con elevate concentrazioni più o meno elevate di queste sostanze, ma come vedremo anche di tante altre sostanze tossiche, e soprattutto in quantità elevate. Vedremo che anche i neonati, i bambini, nei primi anni di vita possono avere ripercussioni dello sviluppo, soprattutto a carico dell'apparato nervoso e neurocognitivo. Questo lo fa vedere in inglese, scusate se proietto queste diapositive, però queste servono anche un po' come documentazione, perché quasi sempre poi nella discussione, in questo tipo di incontri, ci sarà probabilmente qualcuno che io chiamo cosiddetti negazionisti, che cominciano ad avanzare dei dubbi sui dati che vengono portati, e quindi può rimanere come documentazione e come dimostrazione. Questo è un articolo che diciamo che è un articolo scientifico pubblicato di recente su una importante rivista scientifica, che dimostra come è spesso poco corretto, cioè dal punto di vista parlare dei singoli inquinanti per quanto riguarda gli effetti della salute, perché come vedremo nella falda acquifera probabilmente non c'è finito soltanto il mercurio, perché quando esiste un contaminante, se andate a cercare in quella stessa falda acquifera probabilmente troverete altri tipi di sostanze contaminanti. Quindi questo abbiamo detto appunto che è il mercurio può essere rilasciato dalle otturazioni dentarie, ma sia perché magari col passare del tempo diciamo viene venir meno, insomma, l'otturazione insomma passa, perde il proprio valore, quindi può passare nel sangue. Però il rilascio di mercurio può essere favorito da altri fattori, per esempio dall'irradiazione elettromagnetica. Questo studio appunto ha a valutare i rapporti fra il mercurio e autismo, che è una grave malattia dei bambini, è una malattia diciamo, che comporta alterazione dello sviluppo neurocognitivo, oltre che dei rapporti poi interpersonali, e in questo studio è stato dimostrato come il rilascio di mercurio nel sangue della mamma può essere potenziato dalle radiazioni elettromagnetiche di qualsiasi origine, sia fatte con la risonanza magnetica o con radiografia e quindi a scopo diagnostico, ma anche e soprattutto con l'uso per esempio dei cellulari, delle radiazioni elettromagnetiche, dei wifi, eccetera, eccetera. Quindi la presenza di otturazioni e l'uso probabilmente smodato, irregolare del telefonino, come sta facendo quel signore lì che non sta usando l'auricolare, scusi,
però quindi bisognerebbe usare sempre l'auricolare, usare il cellulare il meno possibile, quindi l'uso del cellulare può potenziare il rilascio di mercurio dalla turazione, e questo può passare appunto dal sangue della madre se è gravida al bambino ed aumentare il rischio di autismo o di altri deficit di questo tipo. E questo è un'altra diapositiva che lo metto perché per dire che neonati che vivono normalmente nei paesi industrializzati nascono con una dotazione enorme di un numero elevatissimo di composti chimici. Quindi questo studio, per esempio fatto qualche anno fa negli Stati Uniti, si è andato a valutare la presenza di fra le 413 sostanze analizzate, che contenevano sostanze più tossiche per l'organismo, quante ce n'erano nel cordone ombelicale al momento della nascita, quindi nel sangue del bambino. Allora, di queste 413 sostanze ne sono state trovate 287. Di questi 287, con un minimo di 154 in ogni bambino, fino a un massimo di 231. Quindi questi 10 neonati hanno trovato da 150 a 230 sostanze diverse, tutte in concentrazioni dosabili, e molte di queste, come vedete, sono sostanze cancerogene, tossiche per il cervello, per il sistema nervoso centrale, e molti possono causare problemi di sviluppo. Quest'altro per dire che è uno studio fatto in Cina e che lascia poche speranze per quanto riguarda la possibile riduzione per il futuro di del mercurio immesso nell'ambiente, perché questo è appunto uno studio che ha dimostrato come nell'arco di 30 anni circa, dal 1980 al 2012, la quantità di mercurio immesso in Cina nell'ambiente è aumentato da 448 tonnellate a 2150, quindi quasi 5 volte, e prima questo mercurio che è stato immesso nell'ambiente in Cina, prima o poi ci arriverà, con appunto le future generazioni, probabilmente arriverà anche sulle nostre tavole, e questo lo dimostra anche quanto è successo con il famigerato, il più famoso forse episodio di inquinamento dell'acqua da mercurio nella baia di Minamata in Giappone, dove un impianto industriale emetteva liberamente nell'acqua, nel fiume, quindi andava a finire nel mare, nell'oceano, e quindi i pesci che avevano per decenni, per anni e anni, insomma, stati pescati in quelle acque contaminate, poi sono andati a finire nelle tavole anche magari di tutto il mondo. In un caso il sushi, no? Adesso trova tanto successo anche al di fuori del Giappone, ma lì proprio negli abitanti, dei pescatori che vivevano in quella zona, a un certo punto scoppiarono delle epidemie, soprattutto di malattie a carico del sistema nervoso, con disturbi che vanno appunto sotto il nome di malattia di Minamata. Allora, abbiamo detto le forme, gli effetti del mercurio, abbiamo detto sì che provoca solitamente danni, può essere, poi riconosciamo intossicazioni acute, subacute o croniche. Cioè, acute sono quelle che si effettuano, i cui effetti si vedono nel giro di poche ore, ma questo è una cosa abbastanza rara perché riguarda soprattutto gli esposti per motivi professionali, appunto minatori soprattutto. Invece molto più importanti sono appunto le forme subacute e croniche. Come vedete dipende poi dal tipo di mercurio e dalla via con la quale uno è esposto, ma generalmente diciamo il mercurio può provocare, se inalato, quindi se introdotto per via respiratoria, può provocare delle gravi forme di polmonite o di altro tipo, disturbi di tosse eccetera. Può provocare, se invece ingerito, fenomeni di tipo gastroenterite, quindi anche emorragica, e poi nell'intossicazione cronica può provocare soprattutto danni di vario tipo, carico sempre dell'apparato digestivo, cerebrale, degli occhi, dei reni, ma qua abbiamo messo ancora in evidenza soprattutto l'esposizione cronica di piccole, quindi a piccole dosi, ma continua esposizione per
per mesi, settimane o anni, può provocare le malattie che abbiamo detto lì negli adulti, ma poi soprattutto anche nei bambini, vedete, soprattutto provocare ritardo mentale, perdita di coordinazione motore, problemi visivi, spasticità e poi tutti questi sintomi progressivi negli adulti che vanno dal mal di testa, quindi soprattutto disturbi neurologici, difficoltà di memoria, perdita dell'udito, difficoltà di visione, alterazione della parola fino ad alterazione della sensibilità, parestesie, cioè quindi formicolie, le formicolie che sono tipiche, quelle attorno periorale, cioè attorno alla bocca, oltre che poi per arrivare nei casi più gravi anche al coma e alla morte. E qui uno studio, sempre porto dei dati per dire, l'unico studio serio che ho trovato svolto in Italia è quello fatto su una popolazione di circa 900 persone, quindi una popolazione abbastanza ristretta, sul Monte Amiata, dove c'è la geotermia che viene, anche se viene propagandata come una fonte di energia alternativa, però viene descritto come una delle forme più inquinanti e devastanti per l'ambiente. Questo è appunto uno studio che ha valutato la mortalità in queste 900 persone. In pratica cosa è stato visto? È stato visto che, vi spiego anche questa diapositiva, diciamo la parte qua è 0 e valuta l'aumento del rischio di morte per ogni aumento, per ogni microgrammo per litro nell'acqua del rischio di morte. Soprattutto il rischio di morte in questo studio è stato trovato essere aumentato nelle donne rispetto agli uomini, quindi dove c'è nella parte alla vostra destra, diciamo, dello studio, significa che queste malattie sono aumentate e quelle col pallino rosso, come diciamo, sono veramente tanto aumentate o in termini tecnici in modo statisticamente significativo. Quindi soprattutto nelle femmine si è visto un eccesso di tumori maligni e una mortalità per tumori maligni e anche per tutte altre cause naturali. Questo appunto sempre uno studio dove si vede tutte le varie tipi di malattie, sempre diciamo quelle a destra dove c'è il puntino o nero o rosso sono quelle aumentate in modo notevole, e quelle rosse veramente in modo statisticamente significativo. Vedete che c'è appunto un eccesso di mortalità oltre che per tutte le cause naturali, quindi vuol dire in quelle popolazioni che abitano nel Monte Amiata, attorno agli impianti geotermici oppure alle miniere che erano state utilizzate anche lì per estrarre il mercurio o altri metalli, quindi muoiono di più per cause naturali, e quindi vuol dire che tanto bene non stanno soltanto per il fatto di vivere attorno a quel tipo di attività. Poi sono soprattutto malattie polmonari, abbiamo visto appunto che il mercurio può essere ingerito per vie respiratorie, quindi se supera certe concentrazioni può provocare polmonite e altri danni, ma la cosa più importante che emerge è che aumenta anche, oltre che per malattie respiratorie, anche per malattie di tipo cardiaco, scompenso cardiaco ed altre malattie cardiovascolari, che gli studi che stanno facendo, che stanno venendo sempre fuori, sempre di più, dimostrano appunto che il mercurio è importante anche per la patogenesi, per l'insorgenza di malattie cardiovascolari. Questa è un po' la stessa cosa, però valuta soprattutto il rischio di ospedalizzazione, cioè il numero di ricoveri per tutta questa serie di malattie che sono trovati lì negli abitanti del Monte Amiata. Erano molto più frequenti i ricoveri ospedalieri rispetto a quelli della media della Toscana. Questo significa appunto che questo è un indice di un peggiore stato di salute di quella ristretta popolazione qui. Scusi, non ho capito cos'è lo zero. Non ho capito cos'è lo zero nel diagramma, sarebbe come quello che si trova sulla... Allora, lo zero valuta, vuol dire che non c'è nessun aumento di rischio. Allora c'è qualcosa che c'è una... Di qua, allora, il problema è quello che dicevo, perché bisogna considerare che sono 900 persone, insomma, no? Quindi se dal punto di vista statistico, cioè quando si parla di malattie in medicina,
soprattutto quando si vuole fare una correlazione con un fattore ambientale, noi non potremo mai avere la certezza assoluta che un fattore sia la causa di quella malattia, insomma. Quindi abbiamo sempre un intervallo di probabilità, o anche un certo margine di incertezza quando noi facciamo di questo tipo di calcolo, perché le malattie cardiache e le malattie respiratorie non sono provocate soltanto dal mercurio, ma possono essere provocate da tanti fattori, quindi il fumo di sigaretta, per esempio le malattie respiratorie, l'aumento del colesterolo, eccetera. Quindi anche se si va a cercare questi fattori di confusione, come noi li chiamiamo, cioè fattori che possono confondere, e cercare di eliminarli, poi alla fine non siamo mai sicuri di aver trovato tutti i fattori che possono aver interferito, soprattutto quando si va indietro, perché se io voglio fare uno studio per il futuro, allora posso già mettere in conto tutte le possibili variabili e andare a studiare. Grazie, dottor Cordiano, dobbiamo concludere. Le volevo fare anche una domanda secca che ci riporta un po' anche ai problemi, diciamo, dei cittadini che hanno interessi a sapere, soprattutto per quanto riguarda i limiti, no? I limiti previsti dalla legge per gli inquinanti, in questo caso per il mercurio. Rispetto alla sua esperienza sui PFAS, questi limiti rispondono sempre all'esigenza di salvaguardare la nostra salute? Generalmente no. Cioè perché lo dimostra anche il fatto che esistono limiti molto diversi nelle varie nazioni, insomma, quindi il fatto, generalmente, come diciamo noi, i limiti sono un compromesso fra le esigenze soprattutto dell'industria, che questo comporta anche dei costi per l'eventuale bonifica o l'uso di strumenti di protezione per gli addetti ai lavori, perché più bassi sono i limiti e quindi maggiore dovrebbe essere l'investimento e le risorse da utilizzare per la bonifica o per prevenire. Perfetto, è chiaro, è chiaro. La ringrazio per il suo intervento, casomai se qualcuno del pubblico vorrà fare delle domande, il dottor Cordiano è a disposizione. Passo la parola al presidente di Legambiente Veneto, Luigi Lazzaro. Legambiente è un'associazione che è nata nel 1980 e fonda la sua attività sull'ambientalismo scientifico, sul volontariato e sulla ricerca. Questo tratto distintivo dell'ambientalismo scientifico, cioè la scelta di fondare ogni progetto in difesa dell'ambiente su una solida base di dati scientifici, in cui è uno strumento con cui è possibile indicare percorsi alternativi concreti e realizzabili. Legambiente è convinta da sempre che un nesso inscindibile leghi il progresso della scienza libera e responsabile l'obiettivo di contrastare il degrado ambientale che minaccia gli equilibri ecologici. Quindi l'approccio scientifico unito ad un costante lavoro di informazione, sensibilizzazione e coinvolgimento dei cittadini fanno dell'associazione Legambiente l'organizzazione ambientalista con la diffusione più capillare sul territorio. Passo la parola, se pronto, al presidente di Legambiente. Grazie di essere intervenuto. Grazie. Se anche queste parole del sito, quindi speriamo che sia la verità, insomma, rispetto all'associazione che rappresento, ci auguriamo. Allora no, non serve fare questo lavoro qui, anche perché siete citati per tanto, era uno scherzo, cioè volevo mettere un'immagine, ma non ho slide da presentare, così almeno tante informazioni, insomma, che ho ricevute fino adesso. Mi sa che poi diventa un po' complicato, quindi preferirei dirvi darvi un po' di informazioni più uno spettro un po' più ampio rispetto al problema. L'immagine che vi avrei fatto vedere semplicemente erano delle gocce d'acqua, perché di questo stiamo parlando, parliamo di inquinamento, parliamo di falda, parliamo di acque, parliamo di bene primario, parliamo di qualcosa che per noi è fondamentale, parliamo di simbolo di vita, insomma, fin dall'antichità l'acqua, insomma, il simbolo
degli antichi sumeri. La maiuscola è diventata poi, significava acqua, insomma, no? Un valore importante, è un valore importante in tante tradizioni, è un valore importante nella mitologia, no? Anche l'acqua è un valore importante per i greci e per i romani, e poi mi è venuto in mente anche pure il mercurio, no? È una mitologia, ha uno specchio nella mitologia greca. Mi sono andato un po' a vedere, un po' dimenticando, no? Ci si ricorda Cagliari che corre, è quello che speriamo tutti, che scorra e che si porti via, insomma, no? E poi da qualche parte andrà, perché il mondo, la terra è tonda, insomma, quindi da qualche parte lo troveremo, probabilmente al mare, come molte altre questioni importanti di inquinamento pesante che abbiamo delle acque, quindi di nuovo di acqua che è spostato nel mare, ma questo è un altro argomento. E quindi Mercurio, così curiosità, ho visto che è anche il protettore dei ladri, insomma, mi ha un po' impressionato, insomma, questa cosa, pensando poi anche all'utilizzo e perché magari finisce nelle nostre acque di falda. Detto questo, e tornando a quello che non deve scorrere, insomma, che sarebbe meglio che sempre nella mitologia romana, no? Talette, tutto scorre, cosa è meglio che non scorra? Beh, è meglio che non scorra la consapevolezza che il problema dell'inquinamento delle acque che abbiamo in Veneto, in Italia in generale, ma in Veneto tanto quanto nel resto del paese, è molto importante. Diciamo che prendere coscienza che nel nostro paese ancora 18 milioni di cittadini scaricano senza depurazione, è bene che sia fatto da parte di tutti, che i nostri mari, i nostri laghi, i nostri fiumi sono a rischio perché sono giudicati con stato di qualità ecologica non sufficiente, è bene che sia compreso e che sia chiaro per tutti, e che ci sia ancora nel nostro paese, oltre che 9 milioni non serviti dalla rete fognaria, 1 milione di persone che beve acque del rubinetto in deroga ai parametri, quindi già la beve inquinata in deroga ai parametri che, come diceva Vincenzo, si possono, no, stilare a seconda delle necessità, perché poi l'acqua ci serve come bene primario. Quindi, insomma, senza toccare una questione interessante che è quella dei canoni concessori, delle acque in bottiglia, che qualcuno ha detto no, aver optato per acqua in bottiglia, poi magari così ci domandiamo se le acque in bottiglia sono veramente migliori di qualità delle acque dell'acquedotto del rubinetto. L'Italia è uno dei paesi, o meglio, è probabilmente in Europa, ma sicuramente è uno dei paesi più ricchi al mondo di risorse idriche. Ne abbiamo tantissime, abbiamo 2800 metri cubi per abitante anno di acqua disponibile, abbiamo in media 400 metri cubi di acqua per abitante, e cioè non abbiamo una quota che è 10 volte superiore di disponibilità che possiamo usare, 10 volte superiore ai paesi del sud del mondo e sud del Mediterraneo. Ma siamo anche più spreconi dei paesi del nord, perché usiamo civilmente circa, questi sono dati ufficiali del nostro paese, 152 metri cubi di acqua per abitante all'anno, mentre in Spagna sono 127, in Inghilterra sono 113, in Germania 62. Quindi capite anche che il consumo, lo spreco della risorsa è molto importante per andare a capire poi cosa ne facciamo, cosa facciamo con quest'acqua e perché poi e come la restituiamo al nostro territorio. E quindi chiediamoci se il prelievo è veramente così importante che facciamo, è veramente utile e necessario. La quantità ovviamente va di pari passo con la qualità, quindi anche qui fronte alla qualità, come dicevo prima, dove ha oggi una grande criticità e dobbiamo porci molta attenzione. Noi abbiamo una direttiva 2 anni fa, nel 2015, una direttiva europea, la 60 del 2000, che dava al 2015, richiedeva agli Stati e all'Italia di rientrare in alcuni parametri obiettivi importanti di buona qualità delle acque, come dicevo prima, e ad oggi in Italia lo stato ecologico superiore al buono è raggiunto solo dal 25% di corpi idrici superficiali, no? Quindi dei fiumi, dei corsi, mentre lo stato chimico buono è raggiunto solo dal 18%. La percentuale dei corpi idrici superficiali che riesce a soddisfare tutti i requisiti è pari solo al 10%. E le previsioni, si dice, della Comunità Europea non sono per il futuro certo rosee. Per le acque sotterranee, quelle di cui parliamo in questo caso di Mogliano per il Mercurio, dal 49% di cui erano nel 2009 di buona qualità, saremmo dovuti passare al 52,7% la richiesta, diciamo, in percentuale
crescita da parte della Comunità Europea, con una prospettiva insoddisfacente, ancora molto lontana dagli obiettivi che invece la direttiva ci dava, di richiesta. E i corpi idrici che raggiungono lo stato di buona qualità sono veramente esigui in tutto il paese, sto parlando di tutta Italia. L'Europa sempre ci dice che in prospettiva oltre il 40% dei fiumi, delle acque costiere sono interessati all'inquinamento diffuso, mentre il 20% e il 25% sono soggetti a inquinamento da fonti puntuali, come strutture industriali, potete immaginarlo, sistemi fognari e impianti per il trattamento delle acque reflue, perché le acque che poi usiamo le dobbiamo anche trattare. L'Italia e il Veneto rientrano pienamente in questo quadro, perché le criticità ci sono, le conosciamo, ne abbiamo viste alcune anche qui questa sera, di situazioni di pericolo per le nostre acque. Quindi l'inquinamento che arriva alle acque, l'inquinamento idrico, è abbastanza evidente, almeno questo secondo l'interpretazione che dà Legambiente, divenga da un sviluppo del territorio disordinato, uno sviluppo dell'impresa, uno sviluppo dell'agricoltura, uno sviluppo dell'utilizzo poi delle risorse, della gestione delle risorse veramente disordinato. E l'inquinamento idrico e la contaminazione dei mari e delle acque superficiali sono i principali responsabili della mancata e inadeguata depurazione delle acque reflue civili. Scusate, l'ho letto un po' al contrario questo appunto che mi sono fatto. O meglio, il grande inquinamento è dovuto, scusatemi, proprio all'inadeguata depurazione delle acque e la mancanza di depurazione delle acque. I rifiuti vengono da attività industriali, sono l'inquinamento chimico che abbiamo nei nostri fiumi, e dalle attività agricole, un altro aspetto sul quale forse è bene porre un po' di attenzione, anche tornando al ragionamento di consumi, ovviamente per i fertilizzanti e i pesticidi, che poi la pioggia trasporta alle falde e ai fiumi ovviamente. L'agricoltura perché è importante? Beh, intanto perché consuma molto, perché circa il 50% di più probabilmente, oltre il 50% dei prelievi d'acqua è destinato all'agricoltura. Nel bacino padano del Po circa il 95% dei prelievi è destinato all'agricoltura e quindi è di gran lunga il principale utilizzatore d'acqua. Sono ipotizzati, diciamo, almeno 20 miliardi di metri cubi l'anno di acqua utilizzata dall'agricoltura, sottostimato sicuramente. Insomma. Poi c'è il settore civile, quindi noi siamo cittadini che usiamo circa 9 miliardi all'anno, l'industria con 8 miliardi all'anno, e poi c'è la produzione energetica idroelettrica con circa 5 miliardi l'anno. È un problema eccessivo probabilmente, perché provoca problemi di qualità delle acque superficiali, l'abbiamo capito, perché quando si utilizza l'acqua in agricoltura la si utilizza anche facendo dei trattamenti, ed è evidente che poi l'acqua che restituiamo subisce dei cambiamenti rispetto a quella che invece abbiamo prelevato. Quindi anche l'agricoltura è da tenere sotto la lente di ingrandimento rispetto non ad ogni singolo specifico problema che accade, l'inquinamento puntuale, ma rispetto a un più ampio ragionamento su come gestiamo e utilizziamo l'acqua. Le acque appunto che vengono prelevate e restituite inquinate. Non lo dice Legambiente, lo dicono i dati di ISPRA che ci hanno parlato di pesticidi, presenza di pesticidi nelle nostre acque, e ci ha detto che un quarto delle acque sotterranee ha qualità scadente per cause antropiche, non per altre ragioni. Sicuramente c'è una ragione geologica, insomma questo lo abbiamo capito, e sempre anche gli studi di acqua ci hanno confermato che alcune presenze sono geologiche di certi tipi di inquinanti, ma molte altre sono datate di grande storia. Sempre ARPA stessa dice che, se non sbaglio, l'arsenico all'inizio del Novecento nel MoMA, no, in questo rapporto che veniva utilizzato per riservare, insomma, nei campi in agricoltura all'inizio del Novecento si usava, insomma, l'arsenico, quindi questo arsenico da qualche parte se n'è andato e da qualche parte ce lo ritroveremo. Il tema agricoltura Legambiente lo esamina con un dossier pesticidi che ogni anno facciamo, e negli ultimi dossier pesticidi abbiamo fatto notare in maniera importante come questi dati,
siano legati strettamente di scarsa qualità delle acque alla scarsa qualità, o meglio, alla presenza di pesticidi anche negli alimenti che poi andiamo a mangiare, e certi tipi di inquinanti come, adesso io non sono un tecnico, lo conosco poco, ve li dico, insomma, il metallalix, boscalin e l'imidacloripid, che sono fungicidi essenzialmente e insetticidi sistemici, si trovano nelle acque, si trovano anche poi nei prodotti, diciamo, no, che poi vanno al supermercato e che noi compriamo nelle nostre tavole. Quindi è evidente che c'è una correlazione, insomma, non dobbiamo nasconderci, dobbiamo essere molto attenti. Come c'è dal punto di vista industriale una correlazione con cosa si utilizza nei processi industriali e cosa poi viene riversato. Questo perché lo dico? Perché i residui che restano diciamo poi nei campioni, ancora oggi, questo parlo per gli alimenti soprattutto, hanno una grande rilevanza, perché i residui che noi troviamo sono multipli, sono multiresidui, cioè non solo una tipologia di inquinante, no, come è stato detto, ma sono multipli, mentre ancora oggi il calcolo viene fatto su ogni singolo principio e non sul mix che questi inquinanti portano alla qualità delle acque, insomma, peggiorano come peggiorano la qualità delle acque. Questo è un ragionamento secondo noi centrale, come Legambiente l'abbiamo portato in questo dossier pesticidi e continuiamo a portarlo con grande attenzione, perché è un tema di analisi, di capacità di analisi, che forse dovrebbe avanzare, visto quello che abbiamo prodotto dalla rivoluzione industriale in avanti rispetto al modello di sviluppo del territorio, per cui oggi la presenza multipla, quindi con concatenazioni che cambiano di questi inquinanti tra di loro in interazione con l'acqua, deve essere studiata e calcolata in maniera molto più approfondita e non tenere separato, perché poi andiamo a cercare il mercurio, non c'è, no? Oppure non cerchiamo più, ma c'è qualcos'altro, a Vicenza cerchiamo i PFAS e nessuno si accorge invece di tante altre cose che ci sono in quelle acque. Questo non per dire che chi cerca le cose fa male, fa benissimo, perché se fanno male vanno ovviamente trovate. E gli studi scientifici hanno dimostrato ampiamente gli effetti negativi che l'uso non sostenibile, ad esempio, di pesticidi produce in termini non solo di futuro danno alla salute, che è quello che ci preoccupa, ci fa scaldare, anche in termini di perdita di biodiversità, di riduzione della fertilità dei terreni e accelerazione dei fenomeni di erosione del suolo, tutti grandi temi ambientali che le associazioni ambientaliste trattano, sempre con grande difficoltà, perché sempre si pensa che siano temi separati tra loro, e quindi insomma questo impiego sincrono, no, di sostanze e di miscele provoca dei danni che invece noi non mettiamo in sincrono e cerchiamo di affrontare sempre in modo separato, e invece sarebbe opportuno andare in questa direzione. Dei mari, dicevo prima, insomma, ovviamente l'inquinamento dei mari, se avete visto in questi giorni, spero qualcuno, una ricerca di un progetto europeo interessante di 3 anni che è finito sulla presenza di plastica, adriatico di plastica, insomma, in questi giorni sui giornali l'avrete sentito. È una ricerca alla quale anche in piccola parte Legambiente ha partecipato, facendo un ulteriore approfondimento in area lagunare a Venezia, insieme appunto all'ISPRA, ed è una ricerca che ci dà un chiaro quadro di come al mare finiscono quelli che vediamo, perché poi qui si parla di plastiche che vediamo e non vediamo, che troviamo, perché la ricerca era depositate sulle spiagge galleggianti e sui fondali. Parentesi, Golfo di Venezia, in 7 paesi europei è il risultato quello con i fondali la più grande presenza, alta presenza di rifiuti. Quelli sono quelli che vediamo, che troviamo, perché sono le plastiche, sono i rifiuti, diciamo, che finiscono per mancanza, appunto, mala depurazione a monte e che solidi arrivano fino al mare. Ma c'è anche tutto quello che non vediamo e che oggi vi trovate a affrontare anche in questo territorio, e ci troviamo a affrontare anche in altri. L'altro tema che è bene di cui si prenda coscienza, si possa prendere coscienza, scusate, è quello dei costi, perché i costi sono importanti e ce lo ricorda spesso la Comunità Europea, ce lo ricorda perché siamo in infrazione rispetto a tante questioni. Lo siamo l'aria notizia di questi giorni, mi viene da ridere, insomma, notizia di 16 anni a questa parte, ma lo siamo in questi giorni per un rinnovo richiamo sulla questione aria di nuovo all'Italia e ovviamente anche alle regioni del nord, ma lo siamo anche per quanto riguarda la mala depurazione,
perché la depurazione in Italia ci costa circa 62 milioni di euro di multa e 374 mila euro al giorno per ogni ulteriore giorno di ritardo. Questo sono risorse che, capirete bene, vengono tutte dalle nostre tasche e non da altre parti. E quindi il tema economico vale non solo per chi deve allacciarsi all'acquedotto perché il suo pozzo oggi è inquinato, ma vale un ragionamento di analisi e di prevenzione e di gestione, ripeto, del bene acqua, che deve essere fatto anche nell'ottica di capire che se in questo paese oggi il 25% della popolazione non è servita da impianti di depurazione e che molti sono i comuni di agglomerati urbani così definiti, sono 104 in totale che sono coinvolti da questo provvedimento di Corte di Giustizia europea, significa che insomma, siamo messi male e che qualcosa dobbiamo fare. E c'è anche il Veneto, ovviamente, tra le regioni e alcuni agglomerati urbani che non rispettano queste leggi. Dicevo dell'acqua in bottiglia, per chiudere, solo per un appunto. Di certo con l'acqua in bottiglia non ce la fiamo l'orto, non ci facciamo niente di tutto quello che facciamo con l'acqua che prendiamo dall'acquedotto, di cui forse l'1%, un po' di più, usiamo a scopo a consumo, no? Che la beviamo, il resto è utilizzo. Questi sono dati più o meno, li danno anche la Veritas o gli enti gestori degli acquedotti, è l'1% l'acqua destinata a consumo che viene fornita dagli acquedotti. Tutto il resto, insomma, lavandoci i denti, usiamo 30 litri più o meno, no? In 2 minuti di acqua per lavarci i denti se teniamo l'acqua aperta. E pensate a tutto il resto. L'industria consuma acqua, ovviamente. L'altro giorno si parlava nella zona di PFAS, giusto come esempio, ci sono 2 aziende che consumano tanta acqua quanto la città di Lonigo in un anno, insomma, 2 aziende. E con piccoli accorgimenti potrebbero tagliare, insomma, almeno del 40% i consumi che hanno oggi. Quindi, tornando all'acqua in bottiglia, dicevo, vi pregherei di tenere in considerazione, prima di psicosi su è meglio non bere l'acqua del rubinetto, ragionare sul fatto che l'acqua non è in bottiglia, non è tanto controllata quanto quella del rubinetto. Le analisi sono una volta all'anno, mentre sono molte di più quelle analisi che vengono fatte per le acque pubbliche, e che deve ovviamente essere trasportata su e giù per l'Italia, qui in bottiglie di plastica, in tir che girano l'Italia, quindi anche questo in bottiglie di plastica che poi finiscono al riciclo e recupero, non tutte, perché non tutta la plastica prodotta finisce nella filiera del recupero e del riciclo, e quindi è evidente che ragionare sull'acqua del rubinetto e sulla qualità che ha e il monitoraggio che viene dato a quella, ecco, concentriamoci per mantenerla pulita, insomma, ecco, questo per mettere l'attenzione tutti quanti insieme su cosa facciamo in questo senso con l'acqua pulita. E diciamo che il problema che, per chiudere, che ci siamo posti qui questa sera è un problema serio e concreto, ma è un problema che è anche più ampio del singolo inquinamento di questo territorio, che magari passerà o andrà in qualche altro, ma che deve essere affrontato assolutamente in un'ottica globale, secondo noi, perché è una priorità di agenda politica, deve essere per tutti, non solo per il sindaco di Mogliano, di Preganziol, che già stanno facendo, io credo, abbastanza da questo punto di vista, ma deve essere per tutti una priorità, anche e soprattutto per la regione, quella di accelerare i tempi. Un minuto solo per dire che, da quello che ci risulta, la regione, no, anche sui giornali, ha rallentato, come accadde per i PFAS, le informazioni rispetto alla questione Mercurio. C'è una riunione tenuta il 2, ha avuto un verbale il 20 di febbraio, che era un verbale incompleto. Sono queste cose che non si possono più fare, non si possono più fare perché è indicibile. No, se non si devono, però purtroppo l'abbiamo visto, ripeto, con i PFAS, dal 2013 ad oggi si è arrivati dalla negazione al dito puntato, e Vincenzo lo sa bene, rispetto alle bugie che si dicevano secondo qualcuno, no, gli ambientalisti e chi si è schierato, insomma, per cercare di portare a galla la verità. Qui l'inizio
non è molto stimolante da parte della regione e in parte di ARPA, insomma, ecco, che poi organo braccio della regione è. Quindi da questo punto di vista servirebbe un bel po' più di attenzione su quello che è l'organo regionale e su cosa combina la regione, anche perché, chiudo, non dimentichiamo che abbiamo una legge sugli ecoreati che è entrata in vigore nel 2015, che anche sulla maladepurazione, e quindi sugli scarichi illegali e su evitare di collegarsi all'acquedotto piuttosto che di mettere gli impianti, può darci una mano a agire e a garantire che ci sia un minimo in più di giustizia rispetto a reati di inquinamento che debbono essere perseguiti e dei quali bisogna assolutamente, qui chiudo veramente dicendo rispetto a quello che sono dando manforte a chi diceva prima, dobbiamo trovare la fonte di inquinamento, non si può rinunciare perché la fonte di inquinamento va trovata per individuare il colpevole, i colpevoli e per poter provare a procedere con un po' di giustizia. Grazie. Grazie davvero dottor Lazzaro, Presidente di Lega Ambiente. In riferimento alle sue ultime parole, mi voglio collegare poi con il senatore Gianni Girotto, lanciando anche questo spunto. Siccome, come si diceva prima, mi sono letta un po' i siti delle associazioni ospiti questa sera, ho anche appreso che proprio il termine ecomafia è un termine che è stato coniato dall'associazione Lega Ambiente nel 1994 e nel 1997 è stato pubblicato il primo rapporto sulle ecomafie in collaborazione credo con l'Arma dei Carabinieri e con Eurispes. Secondo il rapporto Ecomafia 2015 di Lega Ambiente, nel 2014 sono stati 29.293 i reati accertati per un giro d'affari di circa 22 miliardi di euro. Allora, c'è anche la questione che parte dei rifiuti viene sotterrata in cave abusive, che sono ancora prima oggetto di reato di escavazione. Sono spesso le imprese private, gli amministratori, i controllori, questo a livello generale, ad essere responsabili di questi reati ambientali. Lo smaltimento illegale di rifiuti tossici o di scorie nucleari da parte di aziende che hanno ricevuto l'appalto per la loro depurazione o gestione o messa in sicurezza è considerato quello diciamo più lucroso e pericoloso campo di attività delle ecomafie. Abbiamo ad esempio avuto un'esperienza, mi sembra a Zero Branco con la Mestrinaro, no? Si è occupata di questo anche la commissione parlamentare d'inchiesta proprio sull'attività connesse al ciclo di rifiuti gli illeciti ambientali, oltre ad essersi anche occupata, lo diciamo, questa commissione proprio nella provincia di Treviso del problema dell'inquinamento da mercurio e nel Vicentino dei PFAS. Allora, qual è la situazione in Veneto? Anche nella provincia di Treviso le cave sono utilizzate come discariche, ce ne sono numerose e le analisi effettuate nelle aree circostanti ci rilevano la presenza di inquinanti di qualsiasi tipo fuori dai limiti. Ecco, su questo spunto passo la parola al senatore Gianni Girotto del Movimento 5 Stelle qua presente questa sera, che si occupa di energie rinnovabili, fa parte della Commissione Turismo, Commercio e Industria, sì, grazie, scusi, il senatore. Sì, se possiamo anche spostare un attimo l'attenzione su questo e anche capire, diciamo, come la politica può intervenire per prevenire e poi anche per risolvere quelli che sono questi danni ambientali. Ricordo che il senatore Girotto si è occupato al Senato anche del problema della discarica di Melagon, di cui abbiamo parlato in precedenza con il geologo dottor Boccalon. Ha presentato delle interrogazioni
sostenuto anche dall'attività dei nostri consiglieri regionali. La questione è stata anche portata al Parlamento europeo, dai nostri europarlamentari. Il senatore Girotto si è occupato anche di PFAS, presentando anche qui numerose istanze, numerose interrogazioni. Lascio la parola, richiedo insomma di intervenire anche sui punti. E adesso ne stiamo preparando una proprio per il insieme. Questa è la rete del Movimento 5 Stelle che si muove diciamo su tutti i livelli. Grazie. Grazie a te Cristina, brava per questo, bravi a tutti quelli di Mogliano che hanno preparato questo incontro. Io vengo in mezzo a voi perché io sono abituato a stare in mezzo alla gente, e voglio che la gente mi guardi negli occhi, voglio che la gente mi guardi da vicino, capisca chi sono. Sono uno di San Biagio di Callalta, fino a 5 anni fa ovviamente facevo lavori normalissimi, dopodiché ho iniziato questa avventura insomma con il movimento, e quindi adesso vi posso portare 4 anni di esperienza nel Senato che ci hanno confermato quello che già si sapeva prima, però adesso ve lo posso dire perché c'ero, perché ci sono dentro tutti quanti i giorni, e quindi l'aspetto principale della politica continua a essere quello di menare il can per l'aia. Io mi occupo soprattutto di energia, di banche me ne occupo da 30 anni, perché sono entrato in contatto in maniera piuttosto brusca con le banche 30 anni fa, e ho iniziato a seguire. Da 15 anni sono socio di Banca Etica e da 30 sono socio di Altro Consumo, per cui le conosco direi piuttosto bene. Sull'energia, così come su tutto il comparto industriale, la politica mena il can per l'aia. Fa centinaia di migliaia di provvedimenti, pagine, articoli, emendamenti, parole, ma non va al succo del discorso. Il succo del discorso è semplicissimo, sono 4 parole: chi inquina paghi. 3 parole: chi inquina paghi. Chi inquina deve pagare, cosa che non viene fatta. Paghiamo noi. L'industria fossile è la prima industria più inquinante al mondo, la seconda è quella dell'abbigliamento. Ora, l'industria fossile sta in piedi, quindi petrolio, gas, carbone, l'industria fossile sta in piedi semplicemente perché noi utenti, gli regaliamo ogni anno 5.000 miliardi. Questo è il dato globale, sono dati del Fondo Monetario Internazionale, non sono dati dei 5 Stelle o degli ambientalisti sfegatati, sono dati del Fondo Monetario Internazionale. La filiera delle fonti fossili inquina per 5.000 miliardi all'anno, che noi letteralmente regaliamo alle fonti fossili. Tutti questi discorsi che si fanno da anni sulle rinnovabili, sì, no, forse, costano, non costano, sarebbero risolti in 5 minuti se la politica finalmente si mettesse di buzzo buono e facesse pagare alle fonti fossili quello che inquinano. In 5 minuti le fonti fossili chiudono. Se mi fa finire dopo. Allora, è molto facile vedere le pagliuzze nell'occhio di una persona e non guardare le travi nell'occhio degli altri. E domandiamoci che cosa ha fatto la politica negli ultimi 40 anni. Ora che qualche sbaglio lo facciamo anche noi sicuramente, ma io andrei a vedere che cosa ha fatto la politica negli ultimi 40 anni. C'è un libro che si chiama Petrolio e Politica, scritto da un famoso giornalista. Ve lo potete leggere, io ve l'ho messo a disposizione anche in formato riassunto, perché ho un sito personale in cui ci sono 50 libri riassunti in maniera che li potete leggere velocemente. Ecco, l'Italia è famosissima perché la politica e il petrolio sono una cosa sola. Guardate l'ultimo esempio della settimana scorsa, in cui la politica aveva provato a introdurre in una nuova legge che deve ancora uscire, un progetto di legge, l'esenzione IMU alle piattaforme petrolifere. L'IMU lo pagate tutti, lo pagano tutti l'IMU. Ci sono 2 sentenze recenti della Corte di Cassazione che hanno dato ragione ai comuni rivieraschi che avevano fatto causa perché le multinazionali non pagavano l'IMU. La Cassazione gli ha dato ragione, e preso atto di questo orientamento della Cassazione, cosa ha fatto la politica? Ti fa un disegno di legge in cui inserisce dentro l'esenzione IMU alle piattaforme petrolifere. Chi è che ha protestato? Il sottoscritto, il Movimento 5 Stelle. Abbiamo fatto comunicati stampa, abbiamo divulgato in lungo e in largo la notizia,
Nel giro di una settimana il governo ha ritirato, ha stralciato questo articolo di legge per esentare l'IMU dalle piattaforme petrolifere. Io arrivo giovedì mattina alle 8:30 di mattina da una risposta a una mia interrogazione scritta sul centro oli di Viggiano, l'ENI. 2 mesi fa chiedo all'amministratore delegato dell'ENI, Claudio Descalzi, dottor Descalzi, ci risulta che c'è un inquinamento in Basilicata, sapete il Texas italiano, a un vostro centro olio, una vostra raffineria. Ci può dire qualche cosa? Ah no, è tutto a posto. Questo 2 mesi fa, c'è il video nel mio profilo, potete andarvelo a vedere, sono proprio le immagini perché era in audizione da noi, è tutto a posto. Bene, un mese dopo l'ARPA regionale Basilicata riscontra livelli di inquinamento nell'acqua, informa la procura apre un'indagine, a quel punto scoppia la bolla, la regione sospende l'autorizzazione al centro oli, adesso è papale che quel centro oli sta inquinando da anni, ma per una cosa talmente banale, la cisterna in cui finivano i reflui della lavorazione non ha il doppio fondo, una cosa che non ci vuole un genio. Le industrie petrolifere fanno di tutto per sparagnare il più possibile sui costi. È normale, per cui succedono incidenti. La filiera dei frutti fossili a livello mondiale è quella che causa più incidenti mortali di tutte, è la più drammatica. Dicevo, la politica mena il can per l'aia e questo succede da sempre. Io mi ricordo 20 anni fa, 25 anni fa, sempre in queste zone c'era la problematica atrazina. Com'è che l'abbiamo risolta? Abbiamo decuplicato il valore, la soglia di tolleranza. Moltiplichiamo per 10, il problema si risolve automaticamente. Per il PFAS non abbiamo fatto la stessa cosa adesso qualche mese fa. Alziamo i limiti, alzando i limiti si risolve sempre il problema, grandissima soluzione. Allora, Gino Bartali diceva è tutto sbagliato, è tutto da rifare. Qui è così, abbiamo un sistema industriale che in gran parte è da rifare, ma la notizia bella è che se siamo tra i primi a farlo, creiamo una quantità enorme di posti di lavoro. Se noi passiamo all'efficientamento energetico degli edifici che sprecano il 60% dell'energia che consumano, se passiamo dalla petrolchimica alla chimica verde, e dobbiamo passarci, perché nell'ultimo secolo abbiamo inventato più di 100.000 sostanze sintetiche, sostanze di sintesi, sostanze che la natura non conosce, non sa come gestire, insomma non sono biodegradabili in parole povere. Ed è solo da un 10-15 anni che c'è il REACH, la direttiva comunitaria, il REAC, quella che dice che prima di mettere in commercio una nuova sostanza chimica deve passare una serie di esami. Però, come diceva giustamente Lazzaro prima, il problema è che l'aspetto di pericolosità viene fatto sulla singola sostanza, non viene mai fatto poi sul mix che quella sostanza, entrando in contatto con altre sostanze, può generare. Questo non si fa mai. Si prende in esame la singola sostanza, si dice ok, non è tossica, vai pure sul mercato, ma non si fa mai la prova di vedere poi in natura come si può legare con tante altre sostanze che puoi incontrare e cosa può generare. Quindi la situazione è decisamente drastica e noi dobbiamo assolutamente passare i prossimi 50 anni a bonificare quello che è stato fatto nello scorso secolo. Abbiamo l'intero pianeta che è da bonificare e noi come italiani siamo presi tra i peggio in assoluto. Io spero che abbiate letto tutti quanti Gomorra, soprattutto l'ultimo capitolo, che è quello più devastante, che è quello che parla della terra dei fuochi, che parla dell'inquinamento totalmente illecito, scusate, l'occultamento dei rifiuti in maniera totalmente illecita, lo smaltimento dei rifiuti in maniera totalmente illecita, soprattutto nell'Italia meridionale. È un capitolo veramente che ti fa passare parecchio la voglia di mangiare, perché chiaramente gli inquinanti sversati nel territorio entrano nel ciclo alimentare e quindi poi li mangiamo ognuno di noi.
Allora io non voglio annoiarvi tanto, noi come movimento stiamo facendo tutto il possibile, adesso siamo all'opposizione per cui i nostri poteri sono limitati, stiamo facendo tutto il possibile per limitare i danni. Una grossa fetta però ce l'avete anche voi, ce l'abbiamo anche noi come cittadini, ed è una fetta semplicissima, ed è quella di scegliere il miglior fornitore, cioè di scegliere il fornitore che inquina di meno l'ambiente, salvaguardando anche i diritti dei lavoratori. Questa sembra una questione di poco conto, ma è enorme. Pensate semplicemente, adesso non parlo di inquinamento, ma faccio il caso di una nota marca di scarpe, la Timberland, quando ha ricevuto da un'iniziativa di Greenpeace con la quale collaboriamo molto bene, e collaboriamo molto bene anche con Lega Ambiente, Zanchini, Ciaffani e tutti quanti, stiamo portando avanti molte iniziative comuni. Ci fu una iniziativa per cui moltissimi cittadini normali scrissero a Timberland dicendo: se tu mi utilizzi per le tue scarpe ancora il pellame della foresta amazzonica, il pellame del bestiame allevato sulla foresta amazzonica che per questo viene deforestata, io non ti compro più le scarpe. Timberland non ci ha pensato su 5 minuti, ha cambiato subito i fornitori per non correre il rischio di perdere la clientela. Allora una grossa fetta di soluzione la potete dare voi selezionando il fornitore. Io sono anni che ripeto, e non è politica, entrate nei gruppi di acquisto solidale. I gruppi di acquisto solidale, nessuno può dirmi che sto facendo politica, perché i gruppi di acquisto solidale non hanno niente a che vedere con la politica, e sono gruppi normalissimi di cittadini che scelgono il miglior fornitore. Tra l'altro questo weekend, compreso il 1° maggio e il prossimo weekend, a Treviso c'è la Fiera Quattro Passi, in cui ci sono presenti tutte queste realtà etico-solidali. E potete farlo con anche le grandi realtà, quelle che usate tutti i giorni e che contribuiscono moltissimo all'inquinamento. Vi faccio un esempio banale. Abbiamo parlato prima di potenziali fonti di inquinamento. Ecco, il carbone è stato uno dei combustibili più utilizzati nell'ultimo secolo. Il carbone ci mette milioni di anni per formarsi, e mentre si forma si comporta come una carta assorbente, come una spugna assorbente, cioè assorbe moltissimi inquinanti. Quando lo bruciamo facciamo il procedimento inverso, bruciamo il carbonio, la cenere che rimane è ricchissima di inquinanti. Che poi venga smaltita tutta benissimo, io su questo non ci metterei assolutamente la mano sul fuoco. Vi ho parlato dell'energia. L'energia al mondo all'80% si fa ancora con petrolio, gas e carbone. In particolare l'elettricità in Italia al 65% si fa ancora con petrolio, gas e carbone. E vi ho spiegato che cosa ci costa: 5.000 miliardi all'anno. Se volete i dati europei sono 300 miliardi. C'è uno studio dell'Unione Europea che dice ci costa 300 miliardi all'anno solo di spese sanitarie. Solo di spese sanitarie. Allora, se questo non vi piace, pensate che tutti voi a casa avete l'elettricità e esistono fornitori che allo stesso identico prezzo vi portano a casa elettricità 100% da fonte rinnovabile. Il prezzo è assolutamente identico, non dovete cambiare contatore, non dovete fare nessunissimo tipo di intervento fisico. È come cambiare l'operatore telefonico. Si firma un contrattino, ovviamente dopo aver scelto il fornitore, e si ha energia elettrica 100% da fonte rinnovabile. Quindi un calcio nel sedere a petrolio, gas e carbone, che è la filiera più tossica che abbiamo in questo pianeta. Se poi volete fare il passettino in più, diventate voi stessi fornitori di voi stessi, cioè diventate soci di queste cooperative che commercializzano o producono energia da fonte rinnovabile. E alla fine adesso arriviamo al vertice della piramide. Chi sono i padroni di tutte queste filiere inquinanti e di tutte le multinazionali che inquinano? Sono le banche e le assicurazioni. Sono le banche e le assicurazioni. E le banche e le assicurazioni come si stanno comportando? Io è da 15 anni che sono socio di Banca Etica, è da 10 anni che scrivo: attenzione, le banche si comportano in maniera
pessima, ma non è che lo scrivevo io, c'era fior di persone che lo dicevano, era il segreto di Pulcinella che le banche si comportavano malissimo. Banche e assicurazioni sono letteralmente le padroni del mondo, con l'elemento fortemente peggiorativo che adesso è arrivata la finanza virtuale, che ha moltiplicato per 500 appunto la leva finanziaria. Voi portate in banca 1.000 euro fisici in contanti, con quei 1.000 euro fisici la banca fa il giro delle altre banche, si fa prestare altri 9.000 euro, con 10.000 euro che a questo punto ha in cassa va sul mercato dei derivati, che ormai avrete imparato a conoscere tutti, il mercato dei derivati, e gioca, scommette, perché i derivati sono scommesse, scommette per $500.000 di controvalore. Con i vostri 1.000 euro fisici la banca fa speculazioni, perché i derivati sono speculativi al 99%, fa speculazioni per $500.000 di euro con i vostri 1.000 euro fisici. Ora, anche in questo caso le alternative ci sono banche etiche, ci sono assicurazioni etiche. Chiudo qui, come politica quello che facciamo è assolutamente visibile. Io ho il mio sito ufficiale portavocegerotto.it, potete andare a vedere tutto quello che faccio, quasi tutte le settimane faccio un video report, riportando quello che è stato fatto in quella settimana, ci sono tutte le attività che faccio fisicamente. Ovviamente c'è lo stesso sito parlamentari5stelle.it per tutto il Movimento 5 Stelle, tutto quello che fa, quindi non sto dicendo il sito di Beppe Grillo, quello è il suo blog personale e lui ovviamente continua a darci tutta una serie di spunti, ma c'è il sito parlamentari5stelle.it nel quale descriviamo tutto quello che facciamo. Quindi quello che facciamo lo potete giudicare tranquillamente andando a leggerlo. E continueremo a fare tutto il possibile, però io quello che sto ripetendo da 3 anni, ho fatto in questi ultimi 3 anni 300 video appunto che trovate sul mio canale YouTube, voi avete come consumatori un potere enorme. Dico voi perché io queste scelte le ho già fatte, non ve le vengo a dire, non è che faccio la classica cosa predica bene, razzona male, io queste cose le ho già fatte ed è per questo che vengo tranquillamente in mezzo a voi a dirvelo, perché io le ho già fatte da tanti anni, da 15 anni che sono socio di banca etica, da 7 che ho un'assicurazione etica, da 7 che compro energia elettrica da fonte rinnovabile. Quindi sono cose che si possono fare, non vi costano nulla di più, anzi vi danno moltissimo perché venite trattati in una maniera che non è neanche paragonabile rispetto a quella delle società a scopo di lucro. Ma scusate, chiudo facendovi 2 domande semplici. Ma voi a parità di prodotto o servizio preferite comprare da una società commerciale che nello statuto ha lo scopo di lucro, è una società commerciale quindi lo statuto è lo scopo di lucro, dividere i dividendi, appunto distribuire i dividendi tra i soci, o da una società che non è a scopo di lucro e preferite acquistare da società in cui il consiglio di amministrazione viene votato da un'assemblea dei soci su base azionaria, quindi il più ricco, quello che ha più azioni, vota in maniera molto più pesante, ha 1 milione di azioni contro magari un'azione sola, oppure preferite acquistare da società in cui vige il principio di voto capitario. Principio di voto capitario, una testa, un voto. Quindi io posso essere il miliardario, posso essere il pensionato, voto sempre uno. Non ho la possibilità di contare più di uno. Ecco, a parità di prodotto servizio, voi da chi preferite acquistare? Io preferisco acquistare da chi non è a scopo di lucro e da chi vota con questo principio democratico. Quindi sto facendo tutto il possibile con l'amministrazione comunale di Mogliano e con tutte le amministrazioni che collaborano con noi. Andremo avanti, ma ricordatevelo, voi avete in mano un potere immenso, perché qua non ci sono pastiglie, non si guarisce da questa malattia con una pastiglia o con un discorso come il mio o di qualcun altro, non si guarisce con un click, non bastano i click su Facebook o su altre cose, qui si guarisce cambiando gli acquisti che vengono fatti tutti i giorni. In questa maniera l'industria cambia per non morire e siete voi che scegliete quali sono le industrie che devono sopravvivere, quindi scegliete bene quali industrie devono sopravvivere. Grazie. E per l'acqua?
Grazie senatore Girotto. Dall'acqua mi associo al ragionamento di Lazzaro, acquedotto. Adesso abbiamo finito perfettamente nei tempi che avevamo previsto, lasceremo una mezz'ora abbondante, anche di più se ci fosse necessità, per fare ai nostri relatori tutte le domande specifiche attinenti al tema del mercurio. Vi prego di non trattenervi, di chiedere veramente quanto avete nella testa, quanto è rimasto ancora di incompreso, quali sono le vostre perplessità. Roberta passerà con il microfono, vi prego di fare delle domande per quanto possibile concise, e scegliendo magari anche il relatore che dovrà rispondervi. Il signore là, grazie. No, brevissimamente avete parlato della falda, ne avete parlato sulla fascia diciamo orizzontale, ottava e settima. Volevo capire la parte verticale, nel senso che dal dopoguerra fino agli anni 70 prevalentemente si andava, adesso non so se è prima o seconda, sui 30 metri o poco più giù, perché i mezzi erano quelli e perché forse allora l'acqua era buona anche là. E volevo capire un attimo se la presenza dalle nostre parti di zone risorgive, soprattutto verso il nord, e quindi di una pressione della falda in qualche modo è in grado ed effettivamente ha in qualche modo protetto le falde dagli inquinanti agricoli. Grazie, farei rispondere al professor Zangheri, poi per completare anche al dottor Boccalone. Ritiene, prego. Sì, in realtà il sistema idrogeologico è lo stesso e quindi c'è una circolazione complessiva. Poi queste falde impressioni che trovate, quelle più superficiali che vengono utilizzate una volta e che vengono utilizzate meno adesso, e quelle più profonde hanno in realtà anche delle caratteristiche diverse. Intanto c'è una differenza che forse è poco nota, però invece in chiave di gestione dell'acqua è particolarmente importante. Cioè le acque che noi tiriamo fuori dalle falde più profonde in realtà sono più antiche, per così dire, cioè si sono infiltrati dei tempi più vecchi, in alcuni casi migliaia di anni. Questo fa sì che soprattutto rispetto al problema dei microinquinanti siano molto più protette, non solo perché hanno gli stati di agire sopra, ma proprio perché hanno questi tempi di percorrenza molto lunghi, per cui noi stiamo bevendo delle acque che si sono infiltrate magari migliaia di anni fa. E quindi oltre a tutti i discorsi che inquina paga e così via, c'è anche proprio un ragionamento di come dovrebbero andare gestite queste acque, perché abbiamo proprio una risorsa importantissima che da una parte ha dei problemi di inquinamento, da altre parti invece ha proprio un problema di mancanza di gestione. Cioè io la regione Veneto è l'unica regione che conosco dove si fanno da una parte migliaia di pozzi abusivi e dall'altra gli enti che dovrebbero utilizzare le captazioni, spesso a chi fa le cose in regola boccia le domande. Quindi questo non certo per fare polemica con gli enti, però è significativo di come abbiamo una ricchezza che non stiamo gestendo di fatto. Cioè se noi cominciassimo, intanto ci manca addirittura un capitale di conoscenza, perché queste falde magari sono state studiate dalle università, dal Consorzio di Bacino Alto Laguna di Venezia per buona volontà, ma poi in tante parti del Veneto non si sa neanche bene quali sono le falde, come sono. Quindi abbiamo già, da una parte abbiamo una carenza di conoscenza, dall'altra abbiamo una carenza di gestione a cui si va a sommare il problema della contaminazione. Quindi credo che abbiamo parecchia strada da fare su questo. Mi fermo qua. Grazie. Qualcosa da aggiungere? No, assolutamente. Perfetto. Ci sono altre domande? Là in fondo abbiamo Paolo Favaro, buonasera. Sì, io volevo tornare nel nostro ambiente qua di Zermania, di Mogliano.
Noi abbiamo, oltre all'acqua del mercurio, abbiamo sempre combattuto per il passante di Mestre che inquina col benzene. Il benzene ha sempre un valore soglia di 1 microgrammo litro nell'acqua e ha un alto indice di cancerogenità nell'acqua. E poi adesso non so se tutti si sono accorti che stanno piantumando decine di ettari di vigneto. Nel Veneto sono previsti infatti 30.000 ettari in 2 o 3 anni. I vigneti impiegano il 60% di tutti i fitofarmaci in agricoltura. E qua si parla di chili di inquinanti. Ci sono i diserbanti, gli erbicidi, quindi gli antichitogamici e gli antiparassitari. Questo va a incidere nella sinergia che abbiamo sentito. Volevo sentire i rappresentanti di Lega Ambiente se hanno pensato quali interventi si possono fare per mitigare l'impatto ambientale di tutti i vigneti che stanno piantando. Quindi noi abbiamo sia un problema dell'acqua, ma abbiamo un problema del passante con tutti gli autoveicoli, l'inquinamento da polveri sottili e da benzene, e abbiamo adesso un grosso problema secondo me che è l'inquinamento che viene dall'agricoltura con tutti i vigneti che stanno piantando. Grazie. Sì, prima di passare la parola al dottor Luigi Lazzaro, mi premeva ricordare che su Mogliano Veneto il Movimento 5 Stelle, da me rappresentato come capogruppo, ha presentato varie istanze, mozioni di interpellanze proprio sull'utilizzo del glifosato, chiedendo un regolamento comunale che poi è stato fatto, ma diciamo in questo regolamento non sono stati previsti tutti i contenuti che noi avevamo richiesto, perché noi, come detto prima, puntavamo su un divieto totale, come stanno facendo delle regioni all'avanguardia, tipo la Toscana, qualche comune, anche i comuni adesso del Prosecco stanno applicando dei protocolli più rigorosi che vietano l'utilizzo in agricoltura. Per noi il divieto, così come è stato fatto nel regolamento di Mogliano Veneto, il divieto solo sulle aree pubbliche, che peraltro già esisteva per accordi precedenti, non ci risolve il problema, non tutela la nostra salute. Bisogna che le amministrazioni diano qualcosa di più. È responsabilità politica di chi amministra garantire la salute dei propri cittadini e lanciare il cuore oltre l'ostacolo, perché quando le leggi nazionali non lo consentono, a volte, come anche in questi casi, come anche nel caso per delle slot che avrete seguito, ci sono delle leggi regionali che danno gli spazi alle amministrazioni comunali di intervenire. Anche in questo caso si sarebbe potuto fare questa cosa ed arrivare ad un divieto su tutto il territorio di Mogliano, soprattutto per gli usi privati e in agricoltura. Passo la parola a Lazzaro, scusate. In realtà non so bene come risponderti, nel senso che ci sono tante, non è che sta la Lega Ambiente a trovare le soluzioni, dovrebbe stare al mondo dell'agricoltura e a chi segue e gestisce, insomma, no? Poi i rapporti tra l'agricoltura e le decisioni che vengono prese dagli enti di governo. Quello che mi sento di dire è che ci sono soluzioni per provare, il biologico lo dimostra, piuttosto che altre forme di agricoltura che vanno provate. Certo non si risolve né dicendo che si mette al bando, perché l'ha fatto il Consorzio del Prosecco no, da poco, dicendo basta, entro non usiamo più, tempo una settimana la Regione Veneto ha fatto una deroga su richiesta ovviamente di chi poi lavora, che dice come si fa, e ha derogato dicendo che si può usare non il glifosate ma il glifu, non sono, tecnicamente non lo so, il nome non me lo ricordo, vado a memoria, che è un po' diverso, che è meno persistente, è come se avete seguito i PFAS, i 4 atomi, gli 8 atomi, quindi una persistenza diversa poi nell'ambiente, e comunque lì si coltiva, sono frutteti per dare le frutte nelle scuole ai bambini, insomma, per capirsi, no? Una roba che va alla scuola. E la deroga è arrivata così, una settimana. Allora c'è una questione di certo cosa si può fare, ma chi decide cosa decide di fare. Quindi forse il ragionamento da farsi di più è prendere decisioni, sì, non prenderle avventate, non fare solo dichiarazioni, perché le dichiarazioni sull'avvenire
ci hanno dato chiari risultati che sull'avvenire non abbiamo mai portato a casa niente, perché siamo in infrazione europea perché abbiamo promesso cose che non siamo stati in grado di fare, parlo dell'Italia, ma andiamo nel piccolo, è inutile dire faremo senza, faremo quando non abbiamo capito come fare, quando progetti che si potevano portare avanti di analisi, di ricerca, di studio oltre alla geologia immagino, ma anche ad esempio questi inquinanti persistenti, c'era un progetto che la regione ha mollato, vi dico, no, perché l'idea di ARPA, Mediante Soggetti, era di portarlo avanti per analizzare cosa succede, come si fa senza l'utilizzo di questi fertilizzanti piuttosto che di altre modalità, perché poi bisogna capire che succede quando uno fa produzione industriale, passatemi il termine, se l'agricoltura è industriale, insomma, soprattutto quella del vigneto ormai è in quella direzione incanalata da tempo, lì bisogna fare le analisi, le ricerche, gli studi, bisogna capire cosa succede, come si fa in alternativa. Se non si investe in quello, è evidente che chi poi singolo, che il coltivatore, il singolo imprenditore, farà quello che meglio crede, insomma, no? Quindi chiederà la deroga perché tanto si può ottenere, perché poi è la politica che decide e non è la coscienza e la consapevolezza del problema. Tante cose si possono fare, sta qui a elencarle tutte, è implicito in quello che dicevo prima ridurre il consumo d'acqua quando ad esempio è una coltivazione, perché usando meno acqua c'è anche maggior possibilità che si vada meno inquinante, diciamo, poi nell'accumulo finale del prodotto. Grazie, sì, volevo aggiungere che la ricerca comunque per quanto riguarda i diserbanti e i fitofarmaci sta facendo dei passi avanti, ci sono delle sperimentazioni che ormai qui in Italia, che all'estero sono già utilizzate di routine e che prevedono l'impiego di elementi naturali per diserbare. Questi sistemi hanno un'efficacia molto elevata. Passo un attimo il microfono al senatore Girotto che voleva aggiungere qualcosa. Sì, in parte hai già proprio risposto tu. Quando ho detto c'è tutto il sistema industriale da cambiare, intendevo anche l'agroindustria, fertilizzanti, pesticidi, concimi a base di petrolio. Noi letteralmente mangiamo petrolio perché i fertilizzanti sono appunto tutti a base di petrolio, quindi anche questo è da cambiare. Così come anticipo magari una domanda, anche il discorso dell'abbigliamento. L'abbigliamento, ho detto, è la seconda filiera più inquinante al mondo. Ora c'è una campagna già di diversi anni, detox, sono stati individuati 400 elementi sintetici pericolosi che vengono utilizzati per produrre i vestiti, e ci sono le aziende italiane. Le aziende italiane sono quelle più all'avanguardia, che sono riuscite a sostituire quasi totalmente questi 400 elementi sintetici pericolosi con altrettanti componenti naturali non pericolosi. Quindi quando dicevo si possono creare moltissimi posti di lavoro, in certi casi è un obbligo, perché per esempio la filiera dell'abbigliamento negli ultimi 10 anni ha perso 100.000 posti di lavoro, siamo passati da 500.000 a 400.000 posti di lavoro, perché ovviamente subiamo una concorrenza spietata da parte dei paesi in via di sviluppo che fanno vestiti che costano poco, ma li fanno ovviamente nella maniera più inquinante possibile. Noi, se vogliamo salvaguardare il nostro Made in Italy e riprenderci una leadership tecnologica che poi si tramuta in vendite e in posti di lavoro locali, dobbiamo passare a queste lavorazioni non inquinanti, e in questa maniera riprenderemo a esportare verso l'estero. Non saremo mai competitivi sulla quantità e con una qualità bassa, saremo competitivi nel momento in cui puntiamo alla qualità alta, e ci sono mercati assolutamente disponibili a spendere pur di avere alta qualità. Lo dimostrano i nostri prodotti di eccellenza alimentari, che hanno un mercato internazionale che è elevatissimo. Il Made in Italy continua a essere un marchio estremamente appetibile. Ora anche sull'abbigliamento io sto cercando di fare tutto il possibile per spingere questa conversione da un tessile sporco che inquina, e qui abbiamo il caso PFAS della Miteni che fa scuola, perché i PFAS vengono utilizzati molto come impermeabilizzanti, quindi anche nel settore dei vestiti. Ci sono già queste alternative naturali, dobbiamo spingere in questa direzione. No, più che una domanda, no, è che si corre un po' il rischio quando si parla di troppe cose, anche se sono un po' legate,
poi di restare un po' in superficie. Io ero venuto qui appunto per il mercurio e per dare un suggerimento, nel senso che storicamente noi avevamo una lavorazione di mercurio qui a Mogliano Veneto che era proprio limitrofa allo zero, e sarebbe molto interessante che si attivasse qualcuno, non so se l'ARPA, l'ULSS o comunque attraverso la consigliera Manes, dare una spinta per fare una verifica sul dopo fine di questa attività, come era stata gestita e poi che risultati poteva aver lasciato sul territorio, perché una volta cessata l'attività nessuno se ne è più occupato, però era proprio collegata al nostro fiume, tra parentesi di Sorgiva, che ci scorre in mezzo. Quindi questo era un suggerimento. Poi non voglio entrare nell'universo mondo, abbiamo trattato anche noi 2 settimane fa, lo sai, il problema dell'agricoltura sostenibile. Però il dato è questo: quando si fa il regolamento su quello che non si può usare sul terreno pubblico, poi io vedo il mio vicino di casa che usa tranquillamente il diserbante per l'erbacea, poi gli dico: ma scusa, dove prendi sta roba, che cosa stai usando? Fa, vado qua, e va nel più vicino rivendita, dove sono perfettamente in commercio materiali, cioè prodotti che contengono alcuni tipi che non sono. Allora io ho consigliato all'assessore di fare una verifica attraverso i vigili, nei limiti del possibile, di quali sono effettivamente i prodotti che vengono venduti, e se tutti questi prodotti che vengono venduti tranquillamente, come fosse acqua da spruzzare per lavare i vetri, sono effettivamente rispondenti. Ma qui l'imputato maggiore, secondo me, la mancanza maggiore viene dalla Regione, che tra deroghe, controderoghe, interpretazioni e quant'altro su alcuni prodotti non inserisce in una specie di lista in cui alcuni appaiono, altri spariscono, poi ricompaiono, e quindi la confusione regna abbastanza in maniera pesante. Poi quello che assistiamo come passo in avanti magari viene proprio dai consorzi del Prosecco o di OCG, neanche DOC ovviamente, solo perché ci sono alcune trasmissioni che mettono sotto accusa alcune cose, e lì effettivamente c'è una ricerca, c'è un tentativo di andare oltre questo tipo di utilizzi. Però ripeto, fino a quando determinati prodotti sono ancora perfettamente normati e resi agibili alla vendita, noi possiamo fare grandi interventi e denunce, ma fino a quando non c'è una legge che ne vieta in maniera esplicita la vendita, avremo il vicino di casa che va ancora a prendersi il suo bussolotto e a spruzzarlo e a inquinare quindi il terreno di sostanze che dovrebbero essere in teoria ormai eliminate dal mercato. Grazie dell'intervento veramente puntuale di Paolo Favaro, il presidente di Salviamo del Comitato per le ex cave di Marocco, Salviamo il paesaggio di Mogliano Veneto. Accolgo volentieri l'invito che mi viene fatto. D'altra parte, ecco, lo dico anche a tutti voi, noi portavoce del Movimento 5 Stelle anche a livello locale raccogliamo le istanze dal territorio e siamo pronti a collaborare con i cittadini che vogliono darci degli spunti o vogliono lavorare con noi per presentare delle istanze alle istituzioni, sempre. Quindi non fatevi remori a contattarci e ad approfondire insieme a noi quelli che sono dei problemi che toccano tutti. Sono perfettamente d'accordo con quanto detto da Paolo Favaro. Il problema principale che anche noi abbiamo posto all'attenzione dell'amministrazione quando si discuteva del glifosato e dell'eventuale regolamento che noi avevamo chiesto era proprio quello dei controlli. Allora sì, fare un regolamento bello, ecco, per metterci in pace la coscienza, per dire che è stato fatto un regolamento a Mogliano e che le cose vanno bene, per noi non ha molto senso se non viene attivata tutta quella macchina di controlli che è necessaria per far sì che le cose funzionino veramente. C'è sì una responsabilità da parte della Regione, però come accennava Paolo, la polizia locale nel territorio comunale è deputata a questo tipo di controlli. Il primo controllo deve essere avviato dal comune. E sono d'accordo con lui che questa cosa ancora non si vede. Il problema del vicino che respira l'aria da parte del suo vicino di casa
che irrora di glifosato a 10 metri di distanza è un problema grosso. Io l'ho detto ai cittadini che mi hanno chiamato, mi hanno avvertito di numerose situazioni nel territorio: chiamate i carabinieri, denunciate, sono situazioni che vanno denunciate. Allora, per quanto riguarda la legge nazionale, sì, è vero, ci sono sempre dei buchi che fanno in modo che insomma, non si sia completamente operativi. Sono degli ostacoli lungo il nostro percorso, però qualcosa è un po' cambiato. Alla fine dell'estate è arrivato un decreto che ha vietato proprio sul glifosato, e questo proprio in seguito anche alla nostra battaglia, siamo stati anche un po' gratificati di andare nel senso giusto, ha vietato tutta una serie di sostanze, di fitofarmaci che contengono il principio attivo glifosato e il suo metabolita. Certo, WWF ha detto, siamo anche noi d'accordo, che questo non risolve, perché è stato veramente un tentativo timido, in quanto in questo elenco non rientrano tutte quelle sostanze pericolose e utilizzate. Però di fatto dalla fine di questa estate sono state bandite numerose sostanze che gli agricoltori e anche appunto sul suolo pubblico non si possono più utilizzare. È un passo avanti? Io dico di sì. Poi, come dicevamo prima, anche altri comuni, altre regioni si stanno muovendo in questo senso. Importante, importantissimo anche secondo me, attivare assolutamente la macchina dei controlli. Ci sono altre domande? Sì. Sì, me l'hanno passato. Grazie. Buonasera. Al dottor Zanderi. Ho letto la relazione sul monitoraggio fatto sul mercurio, del 2013, che se non sbaglio è l'unico monitoraggio fatto sulla zona, da parte della regione. Tornando a quello che diceva lei, appunto, monitoraggio e sorgente inquinante, alla fine della fiera sembra che quanto fatto fino adesso non sia servito assolutamente a nulla, in quanto per quanto riguarda il monitoraggio, trovo è stato fatto a campionamento su alcuni pozzi, però per dare due numeri, da quanto vedo io, tipo esempio su Preganziolo, dove ci sono 1300 pozzi censiti e il monitoraggio è stato fatto solo su 12, a Quinto, dove ce ne sono 2500, solo su 9, Mogliano 0. Poi, tornando alla sorgente inquinante, voi date due aziende, la ex Simel di Paese e la ex Montini, sempre di Paese, sui pozzi esistenti o che c'erano, insomma, poi penso che la zona sia stata anche bonificata ormai. Però quei pozzi là non corrispondono a quelli della zona qua a Preganziolo e a Mogliano, perché hanno una diversa profondità. Quindi che valenza ha il monitoraggio fino adesso fatto? Domanda complicata. No, è semplice, nel senso è stato fatto un monitoraggio su pochissimi pozzi, tra l'altro escludendo Mogliano Veneto, quando si sapeva già dall'inizio che partiva da Alto Paese e andava verso sud. Allora, ci siamo arrivati tutti, no? Quindi è stato escluso Mogliano. No, allora, il monitoraggio, appunto, lo dice il nome stesso, io sto monitorando qualcosa che ho scoperto che esiste, in questo caso l'inquinamento di mercurio. Allora, che io abbia preso solo io, in realtà l'ARPA, che ARPA abbia preso 12 pozzi a Preganziol, 9 a Quinto, insomma, che abbia preso una ventina di 20-30 pozzi in tutto, un po' dentro, un po' fuori, è anche corretto in realtà da un punto di vista scientifico. Io una volta che ho capito qual è l'area inquinata e che so qual è la falda inquinata e so più o meno qual è la geometria di questa falda, non ho bisogno di misurare in realtà 2000 pozzi per seguire nel tempo questo fenomeno in quella zona lì. E per cui questo di per sé va anche bene e non è certo negativo che l'ARPA l'abbia fatto. Di fatto, come avete già detto voi, questo però non è sufficiente, perché da una parte devo capire cosa andrà a succedere, perché so che se la falda va da nord-ovest verso sud-est, anche senza essere geologo
o esperto di acque sotterranee, so che devo andarmi a controllare cosa succede nelle altre zone. Nel progetto Memo non c'erano Pozzo e Mogliano, in realtà non so se poi APAV aveva o non aveva fatto delle altre analisi anche su Mogliano, sinceramente so quello che è il dato ufficiale, che effettivamente Mogliano non c'era. Chiaramente l'inquinamento, anche questo senza essere grandi esperti di geologia, arriva da paese, insomma, basta andare in su. Poi chiaro, la falda ha una sua direzione anche che può avere alcuni angoli, leggero variazioni e così via, però chiaramente io la fonte di inquinamento devo andarla a cercare in quella zona. Devo andarla a cercare anche per come si è, e questo effettivamente è una cosa che spesso in altri casi di inquinamento non c'è. Devo andare a capire come è arrivata a una profondità così elevata, che è un fatto idrogeologicamente abbastanza inconsueto, è chiaro, devo andarla a cercare. C'era la Simmel, sì, lo sanno tutti, che usava negli esplosivi si usa il mercurio. In realtà processi industriali che utilizzano mercurio ce ne sono in realtà molti altri, quindi potrebbe essere anche da altre parti, potrebbero essere anche aziende lontane che hanno prodotto rifiuti contenenti il mercurio che sono stati scaricati in modo irregolare, criminale, causando l'inquinamento. Io posso immaginare, nel senso che secondo me il caso di Quinto Pregazzolo Mogliano è molto più grave rispetto a quello di Vicenza, perché Vicenza hanno già individuato chi è stato e i pozzi sono quelli superficiali 12 metri, usati prevalentemente per l'agricoltura. Qua stiamo parlando di una zona dove i pozzi, cioè l'acqua si la bevono qua, e hanno solo questo. Quindi mi sorprende che un monitoraggio sia così un po' effettivo. Io capisco il campionamento, però sul 2005 ne hanno beccati 9 a Quinto, è un po' poco che l'ho fatto fino adesso, e non è colpa sua. Sto parlando un po', diciamo, alle parti politiche che presenti. sì, io d'accordissimo, passo la parola alle parti politiche presenti. Sì, grazie dell'intervento che ci dà la possibilità di approfondire l'argomento. Anche io ho le stesse perplessità della persona che adesso è intervenuta, chiedendo insomma di riflettere su questo. Mogliano Veneto si sapeva perché i primi prelievi, questo ce lo dice l'ARPAV, ce lo dice la Regione Veneto, già dei primi prelievi dalle fontane pubbliche il limite raggiungeva gli 0,9 milligrammi per litro. Allora se prendiamo per buono quello detto prima, che il limite è 1 milligrammo per litro, questa cosa si conosceva già dal 2010. Ora c'è un altro problema. A Mogliano Veneto si è detto pochi giorni fa, perché l'opinione pubblica sta incalzando le istituzioni, che si darà via, si proseguirà con il monitoraggio, sarà implementato, che poi è quello che chiedevamo. Ma come? È giusto chiedersi come e quanti soldi investiremo ancora, perché sono stati investiti con il progetto Memo 65.000 euro che non hanno portato a nulla. Dovevano servire per risalire alla fonte dell'inquinamento, bonificare e fare il monitoraggio e bonificare, figuriamoci. Cosa ci risulta dalla stampa di qualche giorno fa? Che adesso a Mogliano finalmente ARPAV farà dei controlli. E dove li farà e come li farà? Li farà partendo dalla fascia che confina con il comune di Preganziol, individuando una quindicina di punti, partendo dal presupposto che i pozzi sono circa 500 nel comune. Ma allora, intanto come facciamo a dire che sono 500 i pozzi nel comune di Mogliano Veneto, che non c'è mai stato un censimento serio? Ma poi di questi 500 dicono che andranno a monitorare
quelli che hanno una profondità dai 200 ai 300 metri, che insomma corrisponde più o meno all'8ª falda. Ma lo dice anche il rapporto di cui si parlava prima, no? della Commissione sui reati ambientali del 2016. Il problema è anche dato dal fatto che non si conoscono i dati costruttivi di questi pozzi, quindi anche le loro profondità, e non è escluso che l'inquinamento possa muoversi anche ad altri livelli. E allora, perché facciamo questo monitoraggio? A cosa serve? Possiamo ipotizzare di nuovi protocolli per le emergenze? Possiamo immaginarci qualcosa di diverso? Ecco, chiudo, passo la parola al senatore Girotto. Sì, io l'ho detto all'inizio del mio intervento, la domanda della signora è fantastica, ma c'è la volontà da parte della politica veramente di andare a scoprire le cause? Dobbiamo chiederci questo, la politica che in questi 40 anni è stata totalmente complice di questo modo di procedere, siamo sicuri che abbia la volontà di andare a verificare le cause? Ho detto giovedì, ero a Roma per questa risposta all'interrogazione da me presentata, è venuto il sottosegretario del Ministero dell'Ambiente e mi ha portato 3 pagine fitte di niente, di nulla. Le solite frasi, verificheremo, abbiamo aperto, stiamo indagando, in collaborazione con il NOE, massima trasparenza, 3 pagine fitte. Alla fine il Presidente di Commissione ha anche detto: senatore Girotto, io in tanti anni di carriera non ho mai sentito una risposta così esaustiva alla sua interrogazione, mi raccomando non lo faccia sapere in giro perché altrimenti tutti i suoi colleghi vorranno la stessa qualità della risposta. Ho detto: ma Presidente, la ringrazio per questo intervento, ma la risposta non è per nulla esauriente, perché io ho fatto delle domande precise, ho chiesto quali sono i livelli di inquinamento, quali sono le cause, quali sono le manovre che adesso vogliono porre in essere per sistemare questa situazione, e soprattutto non si è capito che questo stato di cose è strutturale, per cui la domanda che dobbiamo porci è: ma quanto questa politica vuole andare a fare autoanalisi, autocritica? Perché è il risultato di 40 anni di pessima politica. Ve l'ho detto, leggetevi il libro Petrolio e Politica. L'Italia è il paese preferito dai politici, pur avendo un petrolio di scarsa qualità, scusate, è il paese preferito dai petrolieri, pur avendo un petrolio di scarsa qualità. Domandatevi perché. Per cui la risposta è che secondo me non c'è la volontà vera di andare alla causa, alla radice del problema. Chiedo scusa, posso? Posso una domanda? Anzi, 2 domande. Allora, appena detto che la politica non funziona. Il caso Miteni a Vicenza, lo nego, non penso che la Miteni stia pagando il danno che ha fatto, giusto? Tra quanti anni la pagherà il danno? Noi abbiamo presentato... Allora, domanda 2, attenzione, domanda 2. Perché state continuando a cercare la fonte che versa quando si sa che non la troverete mai? E probabilmente non ci sono stanziati soldi a sufficienza per trovarla, perché se no dal 2011 che c'è questo problema, siamo al 2017 e qualcosa sarebbe stato fatto. Domanda 3. Le persone che hanno un problema, cosa fanno? Quando passerà l'acquedotto da quelle parti? Noi sappiamo molto bene cosa è successo a Breganzone. Io ci ho lavorato anni in quella zona lì, ci sono le soluzioni, però mettete un sigillo nella bocca, perché non potete andare a sponsorizzare o associarvi con aziende che fanno questo da anni. La Regione Lazio nel 2009 ha fatto un bando dove ha dato un contributo a fondo perduto per chi installava depuratori dell'acqua, per evitare il mercurio o per evitare altre sostanze. Ok? Mi sembra quasi come aspettiamo che muoiano 100 persone o che nascono bambini con problemi, dopo, cavoli, quello che sta succedendo a Lonigo o zona di Vicenza. Solo che c'è le Iene che fa vedere i filmati. C'è qualcosa che non mi quadra. Io non sono di qua, però ci ho lavorato e conosco molto bene il territorio e so molto bene tutte queste... L'ha detto in modo spettacolare il dottore cosa fa il mercurio, e ha detto anche che le leggi sono
manipolati, ma la gente muore, si ammala. I tumori arrivano a 40 anni, a 50 anni. Cosa stiamo facendo? Stiamo dicendo esattamente la stessa cosa. Ma ci sono soluzioni, ma non stiamo governando noi questo paese. Non c'entra, le soluzioni ci sono, non c'è la volontà di comunicarle. Questo lo conosco benissimo perché provi a fare una domanda alle persone di Preganziol che non si sono allacciate alla rete idrica, e ne sono tantissime. Sì, ma queste domande lei cortesemente dovrebbe rivolgere a chi sta governando. Ok, ma voi questa sera avete fatto una serata per informare. Perfetto. Informate anche su soluzioni o eventualmente che cosa si può fare. Ok, quali sono le soluzioni? Ce ne sono, un'infinità. Però se vuole dopo gliele porto le soluzioni. Benissimo, sì, assolutamente sì, saremo ben felici, figuriamoci se non vogliamo le soluzioni. Grazie, sì, scusi, l'intervento è davvero, insomma, è davvero interessante, però è giusto capire, e rinforzo quello che ha detto il senatore, che come forza di opposizione noi abbiamo dei limiti di intervento. I nostri, scusi, mi faccia finire, quello che noi possiamo fare e quello che stiamo facendo è di portare mozioni, atti ispettivi, interrogazioni, interpellanze, sensibilizzare la cittadinanza, fare pressione su chi governa. Oltre a questo noi non possiamo fare, noi ci informiamo, studiamo, portiamo avanti quelle che sono delle ricerche innovative, perché anche sulle bonifiche ad esempio del mercurio, del PFAS, ci sono dei passi avanti che sta facendo la ricerca, utilizzando degli elementi naturali per risolvere i danni creati dall'uomo, e presto avremo dei risultati che potremo presentare in maniera ufficiale. Quindi questo è il nostro ruolo, queste sono le nostre possibilità. Oltre a questo non è possibile, e mi creda che come forza di opposizione nessuno fa altrettanto. Vorrei aggiungere una cosa brevissimamente, siccome adesso chiudiamo perché siamo arrivati alle 11:30, a meno che non ci sia un'ultima domanda specifica sul punto, volevo avvisare che uscendo potete fare riferimento a 3 persone qui addette che vi aiuteranno a creare, ad uscire senza creare ingorghi, e anche rispettando lo spazio che avevamo lasciato per le emergenze. Ormai siamo in pochi, però fate affidamento a loro per muovere la macchina e tornate a casa sani e salvi e sereni, insomma, perché la riunione poi finisce a casa vostra. Ci sono altre domande veloci? Posso dire una cosa? Sì, prego. Allora, rispondendo a quel signore là, io ho il mercurio dal 2000... Le do il microfono, si avvicini un attimo, dai. Così. Allora, io ho il mercurio dal 2011 a casa mia. Quando il signore parla... Dove abita, scusi? Il signor Battè. Sì, a Preganziol. Sì. Allora, quando si dicono le soluzioni, ma le soluzioni sono semplici. O si beve l'acqua dall'acquedotto, oppure quali sono le soluzioni? Cioè, finché non si trova da dove viene fuori sto mercurio, è inutile, cioè i soldi che c'è stata fatta una proposta dei soldi che servono, la regione ha detto di no, e allora ha ragione Girotto che non si vuole trovare sto mercurio, perché probabilmente trovandolo si va a rovinare quella che è un altro tipo di politica. Cioè, questa è la soluzione, bisogna trovare da dove viene fuori sto mercurio e basta. Perfetto, è quello che abbiamo chiesto, che proseguano le indagini e che si allarghino e che vengano condotte in maniera approfondita, cioè non ci accontentiamo di sentire dire che sarà fatto un monitoraggio, vogliamo sapere come sarà condotto questo monitoraggio insomma, e dei risultati attendibili. Io devo chiudere questa sera perché abbiamo leggermente sforato, ma siamo rimasti nei tempi previsti. Vi ringrazio davvero tanto per la vostra partecipazione. Nel sito del senatore Girotto e anche attraverso il sito di Moriano potete comunque seguire quella che è la nostra attività. Ringrazio i relatori qui presenti che sono intervenuti a titolo gratuito. È stato davvero interessante sentire il loro punto di vista.